Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Venerdì 25 ottobre, come mai Mirella è partita con questa immagine, con questo airbag che abbiamo deciso veramente ieri in una riunione molto importante, un'altra ce ne sarà oggi pomeriggio, di chiedere alla Commissione europea specialmente, ma partendo anche dagli amministratori, con una raccolta firme di mettere l'airbag obbligatorio nelle motociclette. Troppi morti, troppo famiglie distrutte, meno incidenti in moto ma più morti. Avete capito come funziona e non può andare bene, perché grazie alla ricerca, alla scienza e alla tecnologia siamo riusciti ad arrivare a dei livelli tecnologici importantissimi. Avete visto? C'è, ma non si mette. Solo chi ha tanti soldi può permetterselo, perché ce ne sono anche di vari tipi, ma ce ne sono anche a cifre veramente accessibili, ma più o meno cifra. Qui si parla della salute e del benessere della persona e della comunità. Come si fa a non essere d'accordo su un airbag obbligatorio? Ne parleremo questa mattina col dottor Giampaolo Vallardi. Lui è già stato senatore, perciò sa come ci si gira in politica. Grazie, dottor Vallardi. Vediamo se è arrivato anche il professor Umberto Tirelli. Eccolo qua. Buongiorno professore, che piacere rivederla. Buongiorno, il piacere è tutto mio. Lei è motociclista, professore? Non ho capito la domanda. Sei motociclista? No, questo, pensi che ogni anno in Italia su 3.000 morti per incidenti stradali ce ne sono 700 che sono di motociclisti e considerando che il numero di macchine è enormemente superiore al numero delle motociclette, i morti per incidenti di moto sono enormemente superiori rispetto statisticamente, in base al numero di motociclette che ci sono in giro, rispetto alle macchine. Quindi è giustissimo questa cosa dell'airbag, non solo, ma ricordiamoci che molti anziani, anche in motocicletta, vanno, troppi credo, perché appunto il problema è come hanno fatto in Giappone, che hanno obbligato, quando si rinnova la patente dopo i 70 anni, devi fare un test cognitivo per poter avere la rinnovo della patente. Professore, sull'airbag obbligatorio, la raccolta firme che faremo, la ringrazio perché è molto importante. Sei d'accordo anche di controllare molto di più coloro che vanno in motocicletta e soprattutto le strade dove questi vanno, perché una macchina che ormai la può tollerare, ma una motocicletta no. Una buca può essere mortale per uno che va in moto, quando invece per una macchina non può essere niente. Dobbiamo fare dei passi avanti, anche perché col nuovo codice della strada, sentite quello che vi dice la Mirella, ormai sta passando questo codice importante, ci saranno anche i guardarei a protezione, quelli che proteggono, perciò questa cosa è passata dei guardarei, grazie anche al dottor Guicciardini che si è molto battuto per questo, e adesso la prossima mossa è quella proprio di far obbligare l'airbag. Allora sentiamo anche cosa ne pensa il dottor Giampaolo Vallardi. Prego, dottor Vallardi. Io difendo la categoria dei motociclisti, nel senso che da sempre viaggio in moto, effettivamente è pericoloso, ma se si corre forte, se si è responsabili, altrimenti la moto è comunque gioia, è libertà, è possibilità di vedere il paesaggio. Anzi, inviterei anche il professore, non è mai troppo tardi per iniziare piano piano ad apprezzare la moto, professore. E credo che l'iniziativa dell'airbag sicuramente è già nell'aria da diversi anni, adesso sono d'accordissimo che possa essere adottato da tutti, l'importante è che possa avere un prezzo accessibile, ma mi sembra che ci siamo e quindi parteciperò volentieri anche alle prossime manifestazioni dove si inizierà la raccolta firme, mi sembra a San Zenone degli Ezzelini. Il 10 novembre, se tutto va bene, a San Zenone degli Ezzelini. E verrò in moto se non piove, se non piove troppo verrò in moto, proprio perché ci credo in questo tipo di iniziative come quella del guardrail. Il guardrail era pericolosissimo, sembravano delle tagliole per quando i motociclisti cadevano, abbiamo visto di quelle scene
È chiaro che bisogna andare piano, ha ragione il professore, il numero di percentuale dei morti in moto è fortissimo, bisognerebbe anche educare un po' di più, sensibilizzare un po' di più nelle scuole, perché soprattutto i giovani, questa voglia questa grande spericolatezza dei giovani, serve un'educazione, secondo me un'educazione particolare, sia dalle scuole ma anche dagli enti istituzionali. Mi ricordo quando ero consigliere provinciale, si facevano, ma stiamo parlando di 20 anni fa, con l'allora presidente Luca Zaia, si facevano delle iniziative sulla guida sicura. Oggi mi sembrano sparite, bisognerebbe chiedere al presidente Marcon di ricostituire questo tipo di iniziative. Anche quando facevo il sindaco nelle scuole avevamo fatto anche la pista guida sicura per i bambini con il triciclo, proprio per responsabilizzarli fin da subito. Quindi responsabilità, ma soprattutto grande educazione nei confronti dei giovani. E poi sugli anziani, professore, lei ha ragione, poi non so su che soglia di età colloca gli anziani, però chiaramente i riflessi vengono a scemare con il progredire dell'età, quindi credo che dei test attitudinali sopra i 70-75 anni siano doverosi, anche se non credo quello sia uno dei fattori principali per il numero di morti. Comunque concordo con quello che è stato detto. Allora, professor Tirelli, ottobre mese della prevenzione, un mese dove tutti dovremmo riflettere, però mi sembra, professor Tirelli, che voi l'avete detto in tutte le lingue, però col problema della sanità che abbiamo, anche queste liste d'attesa molto lunghe, importanti, la gente, le persone, specialmente i fragili, io mi occupo di fragili perché ormai è una mia missione, non so, ma così è, e li vedo molto in difficoltà, professore. Vedo molti malati, infatti ho ricevuto una telefonata ieri di Nadia, che ha dichiarato, non è una VIP, ma è una persona di buon senso, che ha detto purtroppo è capitato anche a me, dovevo fare la mammografia proprio quest'anno, e ogni 2 anni la facevo, sempre fatto, sempre tutto, alla palpazione mi sono accorta che c'era qualcosa che non dava ed è stata operata, e quella che ha detto che ha trovato molte persone anche dai 70-80 anni con questo problema di tumore alla mammella. Com'è la situazione dal suo osservatorio e cosa vuole dire, professor Tirelli? Beh, i tumori della mammella sono una delle principali cause di tumore nel paese. Tenga conto che oggi statisticamente in Italia avremo 1100 nuovi tumori che vengono diagnosticati oggi, quindi in un anno abbiamo 400.000 nuovi tumori. I tumori della mammella sono tra i primi tumori, il primo tumore nelle donne, tra l'altro c'è anche negli uomini il tumore della mammella, non l'ho mai dimenticato, io ho pazienti uomini che hanno un tumore della mammella e si dimentica sempre di dire questa cosa, non è assolutamente impossibile, che è più raro, è raro nell'uomo, ma c'è anche nell'uomo. Certamente la prevenzione e la diagnosi precoce sono le cose principali da fare in tutte le malattie, per quelle che possiamo ovviamente prevenire, che sappiamo come prevenire. La prima cosa da fare sempre, Mirella, è ricordare la genetica. Noi medici alle volte proprio non chiediamo, io ho visto tanti pazienti che si presentavano da me con un tumore del colon e non avevano mai discusso col proprio medico del fatto che i loro genitori, o il papà soprattutto, ma anche la mamma o dei fratelli o degli zii, avevano avuto un tumore del colon. Così vale ovviamente per il tumore della mammella, che le donne sono molto ben a conoscenza di questi problemi, quindi se hanno una mamma o una zia o una sorella con un tumore della mammella o dell'ovaio, sanno benissimo che sono a rischio e quindi cominciano anche prima a fare i controlli. Ecco, la mammografia sicuramente è la cosa molto importante. Teniamo conto comunque che negli ultimi tempi abbiamo avuto un incremento dei tumori nei giovani. Questi sono i dati nuovi che vengono dagli Stati Uniti, che verranno confermati penso anche in Italia dai registri tumori. Tutto questo prima dell'epidemia, non c'entra il Covid, già prima dell'epidemia
c'era un incremento nei giovani, sia per i tumori della mammella, sia per i tumori del colon, giovani intendo sotto i 50 anni, e quindi dovremmo rivedere un po' la situazione anche della prevenzione e diagnosi precoce nei giovani. Sempre più spesso mi tocca purtroppo vedere dei giovani di 40 anni, di 30 anni, con dei tumori che fino a 20-30 anni fa consideravamo rari, ma invece adesso sono molto più frequenti, appunto i tumori della mammella, del colon, del pancreas, dell'esofago, del polmone, nei giovani, nei sotto 50 anni. Quindi dovremo rivedere un po' tutte le nostre, diciamo, applicazioni, tutto il nostro approccio al discorso, però chiaramente i tumori rimangono ancora una malattia dell'anziano, non è che gli anziani non ce l'hanno. Ecco, certamente il problema del Covid, dell'epidemia che ha bloccato un po' tutte diciamo, i controlli che venivano fatti, ha il suo impatto anche nel fatto che certi pazienti arrivano troppo tardi perché non hanno potuto fare durante l'epidemia, casomai con gli esami che dovrebbero fare. Però questo mese del mese rosa della mammella ci ricorda appunto che i tumori della mammella sono molto presenti, avere un tumore della mammella vuol dire fare una serie di terapie che portano spesso alla guarigione. Non è che è ovvio che con prima uno arriva meglio è, perché si fanno trattamenti più efficaci se il tumore è piccolo o iniziale, ovviamente. Quindi così vale per gli altri tumori. I tumori del colon, per esempio, di cui parlavo prima, sono anche questi ben riscontrabili con il sangue occulto nelle feci o con la rettocolonoscopia, e se si trovano in una fase iniziale si riesce a guarirli molto molto meglio rispetto invece a quando uno arriva che ha già metastasi. La ringrazio professore anche per la chiarezza, ecco, soprattutto che fa capire l'importanza della prevenzione. Io sono dell'idea che ormai lo screening alla mammella si dovrebbe fare ogni anno, non ogni 2 anni. Il problema sono sempre i costi, cadiamo sempre là. Ieri parlavo appunto con un altro medico che avevo ospite, il problema, dice Mirella, sono i costi purtroppo, che non so se ce la faremo a fare quello che dice lei, ma visto anche il caso di Nadia, che dopo 2 anni invece purtroppo si è accorta che aveva questo tumore, e visto anche i numeri che abbiamo. Prego professore. È sottolineato questo aspetto dell'autopalpazione, ce lo dimentichiamo sempre, ci ricordiamo sempre la mammografia, l'ecografia, la risonanza magnetica, eccetera, ma ricordarsi che l'autopalpazione, il controllo del proprio corpo, sia per la mammella ma anche per altri organi, è molto importante. Se uno ha sangue nelle feci deve fare dei controlli, deve fare delle valutazioni che possono, in caso non siano dovute ad emorroidi o non siano dovuti a problemi di sanguinamento dovuto a una colite, eccetera, eccetera, portano a fare una diagnosi molto molto più precoce rispetto. Oggi abbiamo nella terapia abbiamo dei grandi progressi sul trattamento con l'immunoterapia che ci aiuta molto anche nei tumori della mammella, cosiddetti triple negative, cioè quei tumori della mammella che sono negativi sia per i recettori ormonali che per l'ER2 e che si chiamano triple negative, che sono più aggressivi, trovano dei trattamenti molto più efficaci sia con gli anticorpi farmaco-coniugati, che sono nuove terapie biologiche, e sia anche con l'immunoterapia. Quindi abbiamo delle armi migliori. Certamente è sempre una malattia che è importante, la mammella, e così vale per l'ovaio, i tumori dell'ovaio. Grazie professore, io devo correre purtroppo perché c'è un'ora, ma purtroppo l'ora vola. Allora, dottor Vallardi, quello che è importante è capire di cosa ha bisogno questo Paese. Allora, è un bisogno veramente di servizi alla persona a 360 gradi, c'è una solitudine specialmente nei diversamente giovani che non riescono
veramente a far capire l'importanza di essere ascoltati, perché noi parliamo sempre dei giovani, ma abbiamo anche i diversamente giovani, che forse i giovani sentono meno il problema perché sono molto bravi con questi nuovi strumenti tecnologici che hanno, mentre i nostri diversamente giovani purtroppo non ce la fanno, non riescono ad operare il cellulare. Volevo dire anche a Giuseppe, che ha chiamato ieri, che mi sono interessata. Giuseppe vuole fare un pranzo con altre persone perché non ha più voglia di mangiare da solo, non ha più voglia di farsi da mangiare, perciò Giuseppe poi ti chiamerò perché ho trovato forse la soluzione anche per te. Ma scusi, lei è stato anche senatore, politico, ma secondo lei la gente dovrebbe chiamare Sveglia Veneti o dovrebbe avere degli indirizzi, dei numeri di telefono, delle associazioni, visto che paghiamo, perché non è tutto gratuito, quel mondo anche del volontariato, mi sembra che tutti siano gratuiti, invece c'è il mondo del volontariato anche pagato, dove rivolgersi. Ma come Sveglia Veneti deve fare da filtro? Abbiamo già il centralino pieno, ma l'ho fermato perché voglio far sentire parlare anche voi, cosa ne pensate? Vallardi, lei si occupa, anzi devo dire ringraziarlo, perché l'anno scorso il dottor Vallardi mi ha mandato veramente tanto pellet, e non vi dico la felicità di queste persone. Un po' ce l'abbiamo anche quest'anno. Ecco, lo dici in diretta, perciò capite l'importanza di averlo anche ospite, perché non ce la faranno di sicuro a scaldarsi. Prego. Sì, ma io credo che questo Paese abbia bisogno di tante cose, no? Io partirei anche dalla riflessione che faceva il professor Tirelli, che faceva lei, Mirella, quale mi complimento per la sensibilità e anche per la funzione sociale ormai di Sveglia Veneti, no? Nel senso che ormai è un punto di riferimento. Non è una bella cosa che sia un punto di riferimento, perché significa che ci sono tanti problemi, ma è una bella cosa che ci sia, perché dà una mano a risolvere i problemi. Credo che in questo Paese, ma è un dibattito che ormai è a 360 gradi anche su tutti i mass media, per quanto riguarda la sanità ci sono dei problemi, no? Le liste d'attesa, giustamente diceva prima, e mi complimento con il professor Tirelli per la sua competenza, le liste d'attesa sì sono anche dovute al Covid, ma forse se ci mettiamo un po' di più soldi sulla sanità e magari un po' meno sulle armi, magari avremo anche risolto anche i problemi delle liste d'attesa, non senza polemica, ma ormai questa guerra forse è il caso che si parli più di pace che di guerra, perché si continua sempre a parlare di mandare nuove armi, ma non si parla mai di mettere più soldi sulla sanità, e quando se ne parla poi alla fine è solo una partita di giro, perché vediamo che contabilmente ogni anno anche questo governo sta tirando un po' la cinghia, nel senso che anche in Veneto non è che le cose fino a 5-6 anni fa eravamo i primi in Italia nell'efficienza dal punto di vista sanitario, oggi un attimino iniziamo a stentare anche qui in Veneto, nonostante siamo sicuramente meglio di altre regioni, ma questo non ci deve essere un motivo di gioia, perché comunque c'è una lista d'attesa, ci sono tante liste d'attesa che non ci dovrebbero essere, e questo è uno dei problemi. Poi abbiamo il problema della società che sta invecchiando, un paese che sta invecchiando perché non si fanno delle politiche secondo me adeguate dal punto di vista di sostegno della famiglia, perché oggi il giovane rimane in casa con i genitori. Qui è un dibattito sul quale potremo andare avanti per ore, ma perché non se ne esce dal guscio familiare, perché non si sposa, perché non fa figli, perché ha paura del domani. Vuoi il Covid, torniamo sul problema del Covid, che magari dal punto di vista psicologico ha lasciato qualche retaggio, però vedo anche che non c'è assolutamente una politica a sostegno delle coppie, una politica a sostegno della famiglia. Oggi un figlio è visto più un peso dal punto di vista economico, i giovani hanno paura a fare figli perché non sanno se sono in grado poi di mantenerli, e non è solo un problema psicologico. Se si va in banca una coppia di giovani che vogliono fare un mutuo per la casa, o hanno i genitori che gli fanno da garanzia, altrimenti il mutuo non ce l'hanno, perché devono avere 2 stipendi belli grossi, altrimenti la banca il mutuo non li fa. E questi sono i veri problemi. Allora apriamo il centralino perché sono in fila. Vai Rinaldo da Venezia. Ciao Mirella. Veloce, mi raccomando. Sì, ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Siamo Dio con tasse, solita storia. Ma se i politici sanno che tutti questi problemi,
i sa che non va bene questo, i sa che non va bene, perché mi mette una toppa? Perché? Non va più, ma se vede tutti questi problemi, tutti, se è vero, bisogna rifare, e non si fa niente. Purtroppo, al mondo, te l'ho sempre detto, e funziona con i soldi. Un politico non ha 1.000 euro al mese, e ne ha 15. E come gusto che si medesima su uno che ha 1.000 euro di pensione, o 800, 700. E a prevenzione, è vero, come che dice il professore, e prevenzione salva la vita. Ma dite che può farsi un check-up all'anno che è 2.000 euro minimo. Ma se non andiamo a parlare di robe, ma voi votate in giro la povera gente. I politici non fanno niente. I politici se mette a posto loro, mi conviene a barbi i politici. Appena venire in politica, io avevo vestiti da mercato, vestiti compresi sulle bancarelle, adesso da tutti i vestiti sartoriali. Da 4.000, 5.000. Grazie Rinaldo, fammi andare avanti, se no non ce la faccio, ma la tua riflessione è molto ampia e ognuno a casa poi farà le proprie. Allora, quello che volevo sapere, grazie Rinaldo, un grande abbraccio. Professor Tirelli, questi scioperi adesso anche in questi giorni dei medici, specialmente anche i medici di famiglia, ma anche degli infermieri, come vede lei la situazione? Ecco, lei che sa di cosa si parla e cosa c'è che siamo carenti, prego. Il problema della sanità è un problema di mancanza di personale, questo è ovvio. Ora, per fare in modo che ci sia più personale, che casomai è andato in Svizzera o in Germania a lavorare, parlo soprattutto degli infermieri, e ovviamente bisognerebbe aumentare lo stipendio o dare delle possibilità, per esempio agli infermieri, nell'ambito della loro attività negli ospedali, di poter fare certe cose che loro potrebbero fare, quindi in questa maniera si incentiverebbe a tornare a fare, ma qui ci sono poi i medici e i sindacati dei medici che non sono d'accordo, eccetera, eccetera, eccetera. Poi c'è il discorso delle pensioni, ma voi vi rendete conto che ci sono molti, un certo numero di medici di base, ma anche di medici ospedalieri, io sono l'esempio di cui parlo di questa cosa da molto tempo, che vengono obbligatoriamente mandati in pensione a un'età dove i politici cominciano a lavorare, non in politica, non so se mi spiego. Per cui se è un problema problema cognitivo, si dice sempre, ma quando uno ha una certa età è rischioso farsi curare, eccetera, eccetera. Ma allora cosa dovremmo dire con lo stesso parametro dei politici che fanno delle leggi a 80 anni o 75 anni, eccetera? Per cui anche il discorso bisogna rivedere, e gradatamente ci si sta andando, ma bisogna fare più veloce. Se uno vuole rimanere nel servizio pubblico deve avere la possibilità di rimanerci. Molti ospedali convenzionati privati, qui a Pordenone ce n'è uno in San Giorgio che è convenzionato, ma che è pieno di medici che sono stati diciamo esclusi dall'ospedale pubblico perché avevano un'età che non permetteva più loro di lavorare, lavorare nel servizio pubblico, ma fanno le stesse cose nel servizio privato. Non so se si capisce. No, molto chiaro. Abbiamo Lino da Mantova, professore, poi continuiamo. Vai Lino. Buongiorno Miriella e i dottori che ci sono. Volevo dire una cosa. Come mai che questi dottori non dicono della legge? A me ha rimborsato 2 volte l'ASL della legge De Schillaci del 124, articolo 3. Perché sono venuto a sapere anche che certe ASL gli conviene mandarlo nel privato. Non c'è la cosa chiusa. Ma come la cosa chiusa? Io avevo 15 giorni di fare una visita, hanno fatto presto, l'ho fatto e mi hanno già rimborsato 2 volte. Queste cose bisogna dirle al popolo, non solo certe emittenti private che lo dicono, bisogna dirlo, bisogna dire che ci siano certi medici, certe ASL, che d'accordo con altri, hanno piacere a mandarli nel privato perché prendono dei soldi, sono voluto sapere. Sotto banco, ma il ministro Schillaci ha detto non ci sono le cose chiuse. Ma come? Non si può in 15 giorni sono andato io in direzione. Hanno fatto presto, ho pagato e mi hanno rimborsato nel giro di 20 giorni, 2 volte. Ecco, mi dispiace, dovreste dirlo di più, voi medici.
Grazie Lino, molto chiaro, ti ringrazio. Allora, adesso dobbiamo, prima di andare in pubblicità, vorrei vedere questo video molto che fa capire l'importanza anche della Savno, questo presidente, la bacheca del riuso. Andiamo a vedere e a sentire. Che bello questo messaggio, Vallardi, offrire una seconda vita non è stato mai così facile. Cosa ne pensa professor Tirelli? Che bella questa frase, anche voi fate questo, offrite una nuova vita, basta fare prevenzione. Abbiamo Nadia, poi andiamo in pubblicità, vai Nadia. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Volevo chiedere al professore, io sono la Nadia che ha detto prima la Mirella. Io mi sono accorta perché mi facevo l'autopalpazione e un giorno in aprile mi sono accorta una nocciolina. Dopo mi sono rifiutata. Ho aspettato una settimana e poi sono andata dal medico. Praticamente da aprile a luglio il tumore si era ingrandito velocemente. Poi quando mi hanno operato hanno levato anche i linfonodi e il primo linfonodo sentinella era già in metastasi. Sicché mi hanno levato tutta la mammella, tutti i linfonodi, parte sinistra, e per il momento mi hanno fatto fare un ciclo di chemio perché per prevenzione. Comunque all'infuori di tutti gli esami che ho fatto non è risultato oltre quello. E ho cominciato la chemio al 14 di ottobre e adesso sto bene, mi sembra neanche di averla fatta. Comunque, dottore, mi sono accorta perché avevo fatto nel 22 la mammografia del screening e così è venuto. Grazie, arrivederci e buona giornata. Certo. Grazie Nadia. Professor Tirelli, devo andare in pubblicità, poi risponderemo alla nostra cara Nadia. Nadia non è una VIP, ma ha avuto il coraggio di dire quello che è successo e questo fa ben sperare.
perché sono le nostre persone, sono le persone a noi molto care che hanno capito l'importanza anche di parlare, ecco, di parlare anche di questa malattia che una volta solo nominare la parola cancro o tumore faceva rabbrividire. Bravissime. Pubblicità. Allora, professor Tirelli, dopo aver visto questo video che fa capire l'importanza di esserci, di essere nel pezzo, ho visto anche molte donne, mi congratulo con lei per questa squadra meravigliosa, anche al femminile, non solo, ma anche al femminile, e soprattutto rispondiamo anche alla nostra Nadia. Prego, professore. Nadia è un grande esempio, mi complimento con lei perché appunto ha saputo affrontare con coraggio e con intelligenza il suo problema. Certamente va ricordato, come dicevo prima, ma va stressato ancora, che sia il discorso genetico, se si hanno dei genitori o dei parenti, ma anche l'autopalpazione, perché le mammografie vengono fatte non tutti i giorni, vengono fatte dopo un anno, dopo 2 anni, ma nel frattempo possono subentrare dei noduli, e quindi non solo vale per la mammella questo, vale anche per esempio i noduli dei nei che cambiano colore o aumentano, eccetera, eccetera. Bisogna, ecco, per esempio, per quanto riguarda i tumori della mammella, l'attività fisica, non solo i tumori della mammella, ma le malattie cardiovascolari, certi altri tumori, l'attività fisica è importante, questa non costa niente, costa la nostra volontà di fare ogni giorno, a tutte le età, un'attività fisica. Non andare sempre in macchina, ma cercare sempre, se è possibile, perché le macchine ti arrivano anche addosso, per cui bisogna avere dei posti dove si possa, ma ci sono dei parchi nel nostro Triveneto disponibili a tutti, andare lì e fare attività fisica, muoversi senza neanche fare cose tanto pionieristiche e comunque nella nostra attività, nella nostra clinica. Abbiamo tutta una serie di attività, per esempio sulla stanchezza cronica, sulla fibromialgia, dove usiamo l'ossigeno zonoterapia, che è un trattamento veramente molto efficace, ma per esempio si parlava prima anche del problema del peso, abbiamo la criolipolisi, cioè praticamente con la crioterapia, cioè con la terapia del freddo, asciughiamo i pannicoli adiposi che abbiamo ai fianchi. Questo nella nostra clinica con ottimi risultati. Ma poi la nutrizione, abbiamo la dottoressa Cirrito per esempio, che è molto brava nel valutare con delle diete sia la prevenzione dei tumori, sia la terapia dei tumori in associazione ai trattamenti convenzionali, ma anche alle malattie metaboliche, ai disturbi gastrointestinali e tutte le problematiche che ci sono con la nostra purtroppo cattiva alimentazione, perché molto dipende da questo. Una volta noi eravamo famosi nel mondo per la dieta mediterranea, mi pare che la dieta mediterranea viene poco seguita purtroppo, ci sarebbe bisogno di dire molto di più, fare molta pubblicità sulla dieta mediterranea perché ci previene tante malattie, sia malattie cardiovascolari che tumorali, e ci fa comunque stare molto meglio rispetto alle schifezze che purtroppo i nostri giovani cominciano fin da bambini ad assumere e che quindi purtroppo infatti c'è un problema di obesità, che i pediatri mi dico sempre di parlarne, professor Tirelli, perché se ne parla pochissimo.
Allora adesso invece, visto che parliamo di giovani, andiamo a vedere anche Giovani Don Bosco, la bacheca del riuso. Sentiamo i giovani, andiamo a vedere. Salve, allora qua abbiamo i nostri ragazzi che grazie all'intervento, alla professionalità di Deborah Basei, a cui dopo passerò il microfono, intanto cominciate a coinvolgere il ministro, rendono belle le cose che non sono proprio più belle. Possiamo guardare questa sedia e questo comodino che insomma sono stati fermati prima di entrare in discarica e noi insomma cerchiamo di rendere nuovi e belli soprattutto. Abbiamo il corso delle vendite, il corso della logistica, per cui con i ragazzi delle vendite che proviamo a vedere che le cose belle valgono e possono essere proprio distribuite con piacere. Ah, come i manifesti, io lo facevo sui manifesti. Questo funziona meglio qui che l'elettrico, mi pare. Sì, sì. Vabbè, bene, dai. Un applauso. Sto migliorando vista d'occhio, anche perché lo facevo sui manifesti elettorali, passare la colla sotto e poi con la pennellata sopra. Tutto torna utile. Ecco, bene. Su questo Deborah ci può aiutare un secondo? Grazie. Buongiorno Ministro, sono Deborah Basei, la fondatrice di Ricrearti, perché questo progetto nasce proprio dal riuso creativo di elementi che prima di entrare all'ecocentro possono diventare belli, risorsa estetica, perché questo è il tavolino che sta per essere decorato, questo è un mobile finito, quindi sono opere d'arte. Infatti come il senatore Vallardi sostiene, diciamo che noi cerchiamo di dare valore al valore dell'artigianato e quindi insegnare ai ragazzi a decorare, a rivestire un mobile è una cosa importante, perché l'Italia, patria dell'arte e dell'artigianato, quindi ha tutte le risorse per poter essere ricreare, e poi avremo modo insomma di vedere anche altre cose. Ma Sua Barbara, gli facciamo fare qualcosa o no? Gli facciamo incollare il pezzettino, perché se no... No, deve incollare. No, deve incollare. Può continuare. Il pezzettino... C'erano le applicazioni tecniche. Sì. Sebastiano, mi passi il pannello dietro. Il pannello. No, prendiamo. Ecco, queste sono fotografie. E matita. Grazie alla cucitura noi possiamo unire i pezzi e viene composto questo astuccio. Non ho capito. Mi dica. No. Allora, prima cosa da fare, dai, cosa facciamo? Ecco, fallo te. Quello fai così. Ok, bisogna incollarlo? No, questo qua è la forma. La forma, perfetto. Bisogna prendere il pannello. Sì. Prendere la forma. Poi prendere Il pezzo e così via. E come si fa a prendere la forma? con questa sagoma. Ricalchi la sagoma. Si appoggia la sagoma. Dammi una birra. Sì. Dai, bravo, fallo, bravo. Mi sento di dire che Sara, che sta spiegando al ministro come si lavora, merita anche lei un applauso. Esatto, perché non è proprio e il bello che normale. Io faccio finta di dirigere anche. Quindi Dicevo che c'erano le applicazioni tecniche alle medie. esatto, E adesso insegnavano economia domestica, che non era sbagliato. infatti Proprio per applicazioni tecniche nelle scuole medie, sì. E possiamo vedere. Bellissimo, complimenti. Poi voglio sentire anche il professor Tirelli, il diversamente giovane, che è il ministro, perché è diversamente giovane, a scuola da ragazzo. Bellissimo. Avete visto? Questi sono i nostri ragazzi, non quelli che sentite quasi tutti i giorni con le baby gang. Noi abbiamo questi ragazzi che io faccio vedere, questi sono i buoni esempi. Avete visto che bravura, che competenza, naturalmente diretti da una suora, da questa persona, questa figura che li accompagna nel percorso. Ma ci sono, io dico sempre, diamo loro il gioco e vediamo che gioco scelgono
e poi, dottor Vallardi, vediamo di accompagnarli in quello che è un percorso utile per la comunità. Prego, dottor Vallardi. Condivido anch'io che questi sono i messaggi positivi, soprattutto nei confronti dei giovani. Abbiamo del materiale umano eccezionale, sono convinto. Hanno bisogno solo degli stimoli giusti, come noi li abbiamo avuti ai nostri tempi, e credo che al giorno d'oggi ci sono degli elementi di distorsione, perché a volte tutti questi telefonino, vuoi il computer, possono anche dare dei messaggi distorti. Credo che il compito dell'amministrazione pubblica, compito delle associazioni, compito di tutti poi alla fine è dare i messaggi giusti ai nostri giovani, che secondo me sono del materiale umano eccezionale se indirizzato nella giusta maniera. Non credo che siano peggiori i giovani di adesso rispetto ad una volta, hanno probabilmente dei messaggi diversi, degli impulsi diversi dall'esterno che bisogna controllare, perché oggi dall'età della ragione, che può essere 3, 4, minima età della ragione, 4-5 anni, iniziano già a avere un telefonino, chiaro che possono avere dei messaggi distorti. Dove è partito questo input di Savno proprio per far cercare, poi abbiamo anche un video di Lega Ambiente, vedremo se riusciremo a vederlo, per far capire l'importanza di un percorso con questi ragazzi? Ma è partito dal fatto che quando 4 anni fa ormai mi era venuta l'idea della bacheca del riuso, ricordo che Savno è l'unico ente pubblico che ha un mercatino dell'usato ufficiale, non ce la facevo da solo, e allora perché chiaramente servivano tante risorse, serviva tanta gente che ci dava una mano, perché ricordo che riusciamo a fare qualcosa di buono se ognuno a casa nostra inizia a recuperare qualcosa, no? Perché Savno da sola non lo può fare, come anche tutte le altre società pubbliche non lo possono fare da solo. Possiamo farlo tutti quanti assieme, partendo da usi, costumi corretti dal punto di vista ambientale, che partono da casa propria, che partono dai messaggi nelle scuole, e non potevamo farlo da soli, quindi abbiamo trovato delle persone che ci hanno dato una mano, abbiamo trovato degli istituti professionali, in quel di Conegliano, dove abbiamo la nostra sede centrale, in quel di Vittorio Veneto, e in tutti i vari 44 comuni che sono associati con noi stiamo trovando dei punti di riferimento dal punto di vista sociale, ma soprattutto abbiamo visto che i giovani e le varie scuole sono un veicolo eccezionale, perché ci stanno veramente dando una mano, soprattutto anche nel riparare questi oggetti che magari vengono ceduti, vengono portati all'ecocentro, che hanno un minimo difetto. E devo dire che le scuole hanno visto, e ringrazio soprattutto Suor Barbara di Conegliano, che ci ha dato una mano con entusiasmo, e i ragazzi lavorano nelle scuole, imparano ad aggiustare questi, quindi fanno anche attività didattica, quindi tutti quanti assieme con l'obiettivo di recuperare questi oggetti. Abbiamo Marisa da Villorba. Ciao Marisa. Ciao Mirella, ti ascolto spesso, quasi tutte le mattine. Vorrei parlare con il dottor Rottirelli, se è possibile. Prego Marisa. Buongiorno dottor Tirelli, vorrei sapere una cosa. Io sono stata operata al seno 5 anni fa, scade proprio oggi il giorno dei 5 anni, però sono abbastanza bene, ho fatto delle analisi, ho fatto tutto, ho fatto la visita anche l'altro giorno e mi hanno trovato bene, solo che ho il problema che perdo tanti capelli. Cosa posso fare? Cara Marisa, intanto grazie. Ha capito il professor Tirelli l'importanza di esserci, di parlare, queste persone che finalmente riescono a dire e parlare della loro malattia grazie a voi e di quello che avete insegnato. Prego professor Tirelli. No, intanto complimenti, che dopo 5 anni sta bene, non ha malattia, ci avrà qualche effetto collaterale, forse dei trattamenti, non so, oppure è una cosa che non c'entra, questa perdita dei capelli, che andrebbe valutata in medicina estetica per vedere se effettivamente è un problema risolvibile, come immagino, ma comunque ecco, è importante il fatto che uno è lungovivente, come si dice, lungovivente o guarito, di fare un'attività
importante per evitare delle ricadute o per evitare altri tumori, perché non è che uno, se è guarito di un tumore della mammella, deve stare tranquillo, perché ci sono tante altre malattie statisticamente presenti sulle malattie cardiovascolari, oltre che di altro genere tumorali, per cui fare attività fisica, per esempio nel suo caso, è molto importante, di non eccedere nel peso, e quindi le diete e anche gli interventi eventuali che possono essere fatti in base alle anomalie che possono riscontrare con le visite sono opportuni, e quindi bene, ottimo questo fatto di poter parlare di una possibile guarigione, quindi speriamo che questo proceda al meglio nel futuro, ma facendo le cose giuste, con i controlli, l'attività fisica, l'alimentazione, e fare i controlli anche per le altre malattie, perché appunto uno potrebbe avere un rischio anche di malattie cardiovascolari, per esempio, quindi deve fare questi controlli. Purtroppo tutti noi vogliamo vivere a lungo, vogliamo vivere bene. Pensate che in Italia oggi ci sono 1 milione di novantenni e oltre, ci sono 25.000 ultracentenari, adesso noi stiamo guardando quelli oltre 110 anni, perché già questo, ci sono già un certo numero di persone che hanno oltre 110 anni, ma ci interessa anche la qualità della loro vita, e noi per esempio nella nostra clinica facciamo trattamenti proprio per anti-aging, anti-invecchiamento. Ecco, sarà meglio che venga anch'io allora, professore, così, perché io sto così bene qua, perciò la prego, ecco, di curarmi bene, così vivo a lungo. Io sono felice e strafelice, anche se ho 1000 problemi, non importa, io sto bene, io vorrei vivere non so quanto, perché si sta bene. Mi ricordo veramente, ecco, quello che ha detto questa grande cantante Ornella Vanoni: non capisco perché si deve morire nel momento che hai imparato tutto e potresti insegnare. Ecco, questa grande Ornella Vanoni. Senta, professor Tirelli, io nella terza parte avrò il dottor Matteo Perilli, che è il presidente Federspecializzandi di Padova. Cosa vorrebbe chiedere se fosse con lei ospite il dottor Perilli, visto che stiamo parlando di specializzandi e Padova è un centro importantissimo? Prego. Ma chiaramente purtroppo tutto il campo della diciamo, educazione sanitaria deve essere rivisto per una serie di motivi, anche le specializzazioni, oltre che le attività negli ospedali, nelle cliniche universitarie o quant'altro, per cui certamente andrebbe visto se intanto uno che fa 3 o 4 anni in specialità ne trae effettivamente grandi benefici, a parte i costi, a parte gli stipendi che sono da fame che hanno loro, e spesso mi risulta, io anche l'ho vissuta in passato questa cosa, ma noi facevamo un altro tipo di specialità, diciamo, lo facevamo anche in ospedale, oltre che andare ovviamente nelle università per fare la specializzazione, diciamo, culturale, perché è importante appunto di non essere trattati come schiavi, come pare che sia così in certe università. Questo è un dato di fatto che va valutato, cioè fare le cartelle, fare le lettere di dimissioni nei reparti universitari in cui lo specializzando si trova ad operare. Quindi sarebbe, a mio parere, personale parere, sarebbe importante che anche durante la specialità questi medici, qualsiasi specialità facessero, andassero nei pronti soccorsi degli ospedali, dove è lì che c'è la vera problematica della sanità, no? Il problema della sanità, tutti i problemi che ci sono in giro, sono i pronti soccorsi e la medicina difensiva da un'altra parte, perché molti degli esami che diciamo, facciamo fare ai nostri pazienti che rallentano le visite e aumentano le liste d'attesa, dipendono da esami che uno fa per la cosiddetta medicina difensiva. Non so se ne avete mai sentito parlare, no? Cioè che anch'io sono costretto a fare così, perché se un paziente mi comincia a dire che lui ha un sospetto di un tumore, io penso che non ce l'ha, però lui dice che ce l'ha.
secondo lui ce l'ha, allora tu gli spieghi, però lui non accetta questa cosa. Tu allora pensi al tuo nome sbattuto sui giornali che hai fatto morire questa gente perché non hai fatto fare un esame, quindi gli fai fare l'esame e questo si aggiunge a tutti gli altri esami, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi bisogna anche poter intervenire sulla cosiddetta medicina difensiva. Molto chiaro, professor Tirelli. Abbiamo Livio da Padova in linea, vai Livio. Livio, Mirella, saluto i tuoi ospiti. Ieri sera ho visto il film Miracolo a Milano, è un film che ha 70 anni e poco tempo prima avevo visto il film invece Ladri di biciclette. E sarebbe una cosa utile che per i giovani questi film che loro non conoscono, non hanno visto, farglieli vedere, diffonderli, perché insegnerebbe molto la semplicità, l'umanità. Questa sarebbe una bella idea che dovrebbero adottare tutti i comuni, anche i bambini delle medie, i ragazzi delle medie, eccetera. E sarebbe un esempio, allora vedrebbero veramente, forse nella loro vita ci sarebbe lo spazio anche per gli altri, per i più deboli, per questo. Grazie Livio, devo correre, molto chiara tua riflessione perché voglio far vedere anche questo servizio, i giovani e Lega Ambiente. Voi sapete che li troviamo là i giovani perché sono molto attenti all'ambiente, lo andiamo a vedere, proprio la bacheca del riuso con Lega Ambiente. Oggi qui è stato già detto dai due presidenti, Lega Ambiente Veneto ha collaborato con questo progetto. Io oggi dovevo essere a Roma perché avevo due impegni importanti su Roma, ma ho smontato l'agenda nei giorni scorsi perché abbiamo condiviso la necessità, insomma, di dare rilevanza nazionale a questo appuntamento. Io, Gilberto, lo scorso anno parlai del Veneto come dell'Eden europeo dell'economia circolare in occasione dell'Ecoforum organizzato da Lega Ambiente Veneto, perché oggettivamente questa è la realtà più avanzata. In questa regione, a partire da questa provincia, si raggiungono performance che neanche nei Länder tedeschi si raggiungono. In questo territorio ci sono primati internazionali se non mondiali su questi temi, però come dissi in quell'occasione credo che sia importante anche che i bravi alzino sempre di più l'asticella, come chi vince la medaglia d'oro alle Olimpiadi poi vuole alzare ulteriormente per provare a fare il nuovo record mondiale del salto con l'asto o salto in alto. E tutte le iniziative che sono state messe in campo, non ultima quella di stamane, credo che meritano l'attenzione nazionale. Qualche anno fa partecipai all'inaugurazione del distributore di biometano, c'era anche il governatore Zaia. Sono stato qualche mese fa all'inaugurazione dell'impianto biometano di Contarina. Oggi all'inaugurazione di questo centro del riuso di Savno, perché credo che siano tutti tasselli, il mosaico è già bello completo, ma questi sono tasselli che rendono ancora più bello il mosaico che è stato costruito, col contributo di tutti, dei comuni, delle imprese private, dei cittadini, delle associazioni ambientaliste, non tutte, io parlo della nostra, che hanno dato un contributo per far crescere l'economia circolare anche in questa regione, in tutto il paese, ma perché per fare l'economia circolare servono gli impianti industriali dell'economia circolare, che sono contrastati in tutta Italia. Per completare l'economia circolare, e su questo chiudo, è importante ricordare che il riuso è un pezzo del ragionamento, non è alternativa al riciclo, discussione che si sta facendo da mesi rispetto al nuovo regolamento europeo sugli imballaggi, ma il riuso è una parte importante di tutto lo scacchiere dell'economia circolare e non è alternativa al riciclo. Ecco, appuntamenti come quelli di stamattina credo che siano importanti per da una parte ricordare che siamo bravi e dobbiamo ricordare anche in giro per l'Europa che siamo bravi, perché sull'economia circolare noi siamo i leader europei, grazie anche a territori come il Veneto, ma non solo. Va ricordato in Europa. Sull'Europa c'è una campagna contro l'Europa che non condividiamo,
che l'Europa ci ha salvato in tante occasioni, poi l'Europa sbaglia, ci mancherebbe, ma senza l'Europa non saremmo andati come paese nella direzione che con grande fatica spesso sui temi ambientali, energetici o climatici stiamo in qualche modo raggiungendo. Credo che sia una cosa importante ricordare che abbiamo delle esperienze straordinarie che vogliono migliorarsi, come appunto l'esperienza di Savno che raccontiamo stamattina, perché insomma un po' di sano orgoglio nazionale credo che non guasti, e credo che sia importante farlo tutti insieme, tutti coloro che a vario titolo hanno dato un contributo per raggiungere questi risultati importanti, ed è per questo che oggi siamo qui con voi. Vi ringrazio. Grazie. Avete capito l'importanza, anche questo è il Veneto però, anche questo sono veramente degli elogi che ci fanno piacere, perché anche a Treviso come raccolta differenziata siamo i numeri uno, per questo è merito anche della cittadinanza, dei cittadini che hanno capito l'importanza. Soprattutto dei cittadini. Soprattutto dei cittadini. Allora sentiamo come ci saluta il professor Tirelli, perché ho forato, devo correre. Prego professore, ma sa che ci sentiremo ancora. Grazie per la sua presenza qui a Sveglia Veneti questa mattina, mese importante della prevenzione, ottobre. Prego. Il piacere è tutto mio. La salute è una cosa molto importante, c'è molto da fare nell'ambito del miglioramento della qualità delle nostre prestazioni. Noi cerchiamo dalla Tirelli Medical Group di dare un nostro contributo per esempio con l'ossigeno-zonoterapia, che è una terapia veramente efficace, molto efficace nella stanchezza cronica, nella fibromialgia, ma anche in altre patologie, per esempio le ulcere degli arti inferiori. L'ossigeno-zonoterapia è un'arma quasi miracolosa, e così vale per altre patologie, per esempio i problemi cognitivi, l'iniziale demenza può essere molto ben trattata con l'ossigeno-zonoterapia, come anche i problemi cardiovascolari, sempre in aggiunta ai trattamenti convenzionali. Quindi nella nostra clinica portiamo avanti questa, sempre aperti a tutte le osservazioni, a tutti, per esempio il discorso del riciclo. Devo chiudere professore perché ho forato, devo chiudere purtroppo, la ringrazio veramente di essere stato con noi. Grazie professor Tirelli, veramente grazie all'oncologo della Tirelli Medical Group. Allora dottor Vallardi, come ci saluta? Intanto grazie per aver capito l'importanza anche di far capire cos'è il riuso, il riciclo. Prego. Innanzitutto mi complimento con il professor Tirelli anche per la sua competenza e per la funzione che svolge, ma soprattutto con te, si può darci del tu, sì, Mirella, perché credo che questa trasmissione stia facendo, lo dicevamo all'inizio della trasmissione, ma è giusto anche chiudere, per la sua grande funzione sociale. E sul mercatino del riuso stiamo andando avanti e sta crescendo molto bene, oltre 500 pezzi rimessi in circolazione, quindi 500 pezzi che non sono finiti in discarica, ma anche 500 persone felici, che credo che in un momento in cui l'economia non è che vada così bene siano una piccola goccia che aiuta la gente, e speriamo con l'aiuto di tutti di continuare su questa strada. Grazie, grazie anche al dottor Giampaolo Vallardi, quando diciamo Vallardi diciamo Savno, grazie anche a lei per aver fatto capire l'importanza anche di ascoltare, poi di mettere in pratica quello che vediamo anche dai nostri giovani, imparare anche dai nostri ragazzi. Grazie, grazie, pubblicità. Allora, cosa vuol dire di questi ragazzi, di questi giovani meravigliosi? Poi ci avviciniamo, anzi, direttore, vediamo questa meraviglia, ecco, allora, che lei ci presenterà, sì. Prego. Allora, Tiziano Fingolo, il nostro, lui suona la tromba e il flicorno, e invece Daphne, che suona il flauto. Loro sono nell'orchestra, credo, da più di 10 anni. Io un po' meno, ma lui da più di 10 anni. Quindi questa orchestra nasce 22 anni fa. I ragazzi che sono stati giovani, che sono stati con noi, sono più di 1000, quindi abbiamo, diciamo, lavorato solo per loro. No, mi scusi direttore, ridica il numero per cortesia. Sono più di 1000 ragazzi che provengono da tutto il Triveneto, e qualcuno, come nel caso di Tiziano, adesso è un prof, si è diplomato, e quindi adesso lui farà quello che abbiamo fatto noi con lui, cioè l'insegnante. Ecco.
Una bellissima esperienza, un bellissimo dono, visto che questa sera si parla di dono, un bellissimo dono che loro hanno fatto a me e a tutta l'associazione Cegratum di Treviso, e quindi non possiamo che essere non soddisfatti, ma più che soddisfatti per quello che abbiamo seminato in questi anni. Grazie direttore, veramente grazie. Allora, bellissima, con una sensibilità estrema, guardate lo strumento che suona. Quando è nata questa passione, che hai sentito che dentro di te c'era un qualcosa che ti attirava, un qualcosa che forse ha delle radici che magari nascoste che non immaginavi? Prego. Intanto il mio prozio, lo zio di mio padre, era un direttore d'orchestra, quindi sono cresciuta con la musica grazie a lui, e tutto è nato ancora quando ero alle materne, che facevano questa attività nella quale molti strumenti venivano a suonare per noi bambini, e da quel giorno io mi innamorai del flauto e insistei per riuscire a suonarlo fino a circa i 7 anni, quando i miei genitori hanno acconsentito affinché lo suonassi, e tutt'oggi che ne ho 17 continuo a suonarlo. Un'altra cosa che volevo chiederti, che messaggio vorresti dare? Prima abbiamo sentito il messaggio del trapiantato, abbiamo sentito il messaggio della direttrice Troian, il tuo messaggio ai giovani quale sarebbe? Il mio messaggio probabilmente è: avvicinatevi alla musica, perché è una passione che vi travolge e vi fa sentire proprio immersi in un mondo completamente nuovo, che fa vivere delle esperienze che solo chi suona può provarle, effettivamente capire di cosa stiamo parlando, e credo che Tiziano possa concordare con me. E quindi giovani e comunque a tutti i miei coetanei, chi mi ascolta, immergetevi nella musica, buttatevi, perché è un'esperienza fantastica e non riuscirete mai più a fermarvi. Grazie, veramente grazie soprattutto per questo messaggio. Io sono convinta che se ascoltiamo di più questi giovani, li attenzioniamo di più, forse avremo tanti bravi giovani. E adesso andiamo dal prof, ci avviciniamo al professore, che onore esserle vicino. Allora anche lei che messaggio vuole dare a questi giovani? Si parla molto di baby gang, di ragazzi deviati, lei invece è l'opposto, cosa vuole dire, professore? Sicuramente realtà come queste creano un'unione tra i giovani veramente unica, perché si lavora tutti insieme per un progetto veramente culturale di spessore. Insomma, fare musica insieme non è per niente scontato, cioè ognuno deve mettere il suo piccolo mattoncino, fare la sua parte per un risultato totale che veramente richiede ore di studio, ma poi si ha un risultato come questo concerto qui, sentirete, veramente straordinario, ecco. Molti ragazzi dicono: lo studio mi impegna troppo, ma noi abbiamo sentito e visto le Paralimpiadi, non è vero? Certo c'è il sacrificio, ma poi vieni ripagato, ecco. Si può studiare, si può avere la passione della musica, di qualsiasi cosa, purché tu abbia una passione, ecco. Assolutamente sì, la passione è quello che deve guidare ognuno di noi, e la musica prima di tutto è qualcosa che si sente dentro e poi si fa con uno strumento, insomma in compagnia. La musica è una cosa che si fa soltanto insieme, e quindi è una cosa che unisce veramente tanti ragazzi, come vedete giovanissimi, e secondo me è bellissima. Allora ci lasciamo con una nota. Quale nota? Prego. La nota... Faccia lei. Professore, decida lei cosa vuole farci sentire. Ah, con la tromba? Sì, certo, col suo strumento. Complimenti, avete capito e avete sentito cosa ci aspetta questa sera, i fortunati che parteciperanno a questo meraviglioso concerto con la solidarietà. Ecco, un sold out, io spero veramente incredibile, perciò ci rivedremo e vi faremo sentire tutto. Ciao! E come ho promesso, da 15 giorni che vi faccio vedere questa meraviglia di concerto, Sinfonie di un dono, e sono veramente onorata di avere ospiti questa mattina sia Tullio Giacomini, presidente orchestra Giovani Musicisti Veneti, eccolo qua. Grazie veramente, hai ricevuto tantissimi complimenti anche da casa, Tullio. Grazie. Che veramente ti fanno onore, che hanno capito l'importanza di quello che hai fatto. Sì,
Saluto anche la distribuiamo professoressa fra Maria tutti. Grazia Seren, il direttore artistico che avete sentito di questa orchestra Giovani Musicisti Veneti. E abbiamo un altro ospite che poi sentiremo, che è il maestro Francesco Pavan, direttore dell'orchestra Giovani Musicisti Veneti. Ma io partirei proprio con la professoressa Maria Grazia Seren, questo direttore artistico che ha dato dei numeri incredibili. 1000 giovani sono passati per questa orchestra. Noi ormai eravamo abituati a vedere gli altri giovani, le baby gang, pochi, ma che fanno tanto rumore. Eppure noi quella sera invece abbiamo visto, poi sentiremo anche un brano, un'orchestra meravigliosa. Ecco, la passione, anche lei direttore, questa passione, questo dare, per poi ricevere quello che abbiamo sentito. Penso che non ci sia niente basta ascoltare. Prego, direttrice. Sì, noi quando appunto siamo nati più di 22 anni fa, e con me c'era appunto il presidente Tullio Giacomini e poi tutti i miei colleghi musicisti, che sono 12 docenti, e siamo partiti proprio con questa idea: trasmettere quello che noi musicisti stessi si provava quando eravamo in orchestra, quando si studiava, quando si faceva lezione, e volevamo appunto mettere in pratica con delle nuove leve questo. Siamo partiti con 20 alunni più o meno, e questi alunni sono cresciuti e l'orchestra è arrivata a un massimo di 100 elementi, e come appunto ricordavo prima, in questi 22 anni più di 1000 ragazzi sono transitati e ci hanno conosciuto e hanno lavorato con noi. È stato indubbiamente un bel regalo che loro hanno fatto a noi, quello di essere venuti nella nostra associazione, di aver lavorato con i miei colleghi, ma è anche un grande regalo che noi abbiamo ricevuto nell'averli conosciuti. Avete sentito la professoressa Seren cosa ha detto? Anche per noi un regalo, perché riuscire veramente a intrigare questi giovani, a fargli capire che ci sono dei percorsi di vita anche molto belli. Certo che c'è sacrificio, ma se hai la passione il sacrificio diventa molto lieve. Cosa dici tu? Anche perché, una cosa, anche perché questi ragazzi si trovano di domenica. Avete capito? Quindi noi facciamo prove ogni 15-20 giorni, la domenica tutto il giorno. Non è una cosa sempre facile, è un sacrificio che poi naturalmente, come sentirete dal concerto, viene ampiamente ripagato. Allora Tullio, passione, sacrificio, però raggiungere l'obiettivo, quello di far capire che ci sono anche questi giovani, basta prenderli per mano, accompagnarli in percorsi che richiedono sacrificio, certo. Però io li vedo felici, li vedo contenti, anzi dicono provate, questi sono i messaggi che io voglio dare. Prego Tullio. Certo, questa orchestra poi, che ha ormai appunto quasi un quarto di secolo, è sempre cresciuta sia in quantità che in qualità. Perché? Perché i giovani che si avvicinavano si rendevano conto della necessità di trovarsi assieme su un interesse così importante come è la musica. La musica dà sensazioni bellissime. Messe assieme tutti è veramente qualcosa di eccezionale, come appunto è eccezionale un concerto come quello ultimo che abbiamo fatto. L'amicizia che si crea suonando assieme è una cosa unica. Io dico la verità, io non sono un musicista, purtroppo non sono mai riuscito a prendere in mano uno strumento e saperlo usare. Purtroppo dico, perché anche a me la musica piacerebbe moltissimo praticarla. E dico a questi ragazzi, voi avete una fortuna, sapete usare uno strumento. Non abbandonatelo mai, perché questo strumento sarà il vostro compagno della vita. In qualsiasi momento un ragazzo avrà successivamente bisogno di ritrovare se stesso, di ritrovare i valori che ha vissuto da giovane, prenderà in mano lo strumento. Ed è questo che io auguro a questi ragazzi, di continuare su questo filone di entusiasmo e di amore per la musica. Allora io vi rifaccio sentire l'intervista
di quella sera particolare, Sinfonie di un dono, proprio a Tullio Giacomini. Io non riesco a chiamarlo presidente, perché Tullio per Mirella è un amico grande, soprattutto per il suo passato e anche il suo futuro, che ci sarà molto lungo a mio avviso, perché lui è un tosto, ma soprattutto la sensibilità di questo uomo per le fragilità. Ecco, questo è stato il primo a capire che bisogna aiutare le fragilità, e questo dobbiamo tutti dire grazie e dargliene atto. Andiamo a sentire l'intervista a Tullio Giacomini, Sinfonie di un dono al Teatro del Monaco. Allora, siamo col presidente Tullio Giacomini, un grande uomo, un uomo molto umano, ma soprattutto cosa è riuscito a mettere in piedi non questa sera, ma da tanti anni. Questa passione dove nasce, quando nasce? Beh, è nata un quarto di secolo fa, 25 anni. E allora ho incontrato dei maestri di musica con i quali, parlando, è venuta fuori l'idea di fare un'associazione che vada a favore dei ragazzi. E da questa idea si è sviluppata un'associazione, e questa associazione si rivolge soprattutto ai giovani che hanno la passione per la musica e ha l'intento di portarli a fare l'attività musicale. Ci siamo accorti che questo era una strada giusta per dare a questi ragazzi l'occasione di stare assieme, di fare solidarietà fra loro e soprattutto di suonare assieme, cosa che è molto importante, perché la musica, oltre che unire e dare una formazione, diciamo, tecnica, ha anche l'aspetto di educazione e di formazione. Questi sono i buoni esempi, tu stai dando un buon esempio, un esempio anche a tutti quei ragazzi e quelle persone che hanno perso la strada dei valori, Tullio Giacomini. Sì, mi interessa molto che questi ragazzi trovino la possibilità di essere un domani dei buoni cittadini. E vi assicuro che la scuola della musica, la formazione musicale dà certamente questa possibilità. Io dico sempre anche a questi ragazzi: tenete il vostro strumento sempre accanto a voi, perché potete anche stancarvi di suonare, potete anche cambiare oggetto della vostra gioventù, non so, giocare a calcio. Ma lo strumento deve essere sempre conservato. Allora, direttore, mi rivolgo a lei. Cosa vuol dire stare vicino a una persona come Tullio Giacomini? Capire i valori della persona, soprattutto la passione, ma la sensibilità di puntare dove? Sulle fragilità. Prego, professoressa. Allora, io appunto ho conosciuto Tullio Giacomini, come ho detto, più di 22 anni fa, e è stata sempre una persona che mi ha colpito per la voglia e per l'interesse e per la tenacia, non fermarsi mai. Lui dice sempre: andiamo avanti, qualsiasi cosa succeda, andiamo avanti, viviamo la giornata oggi, domani sarà diverso. Quindi questa sua peculiarità è quella che ha fatto sì che l'orchestra sia arrivata fino a dove è arrivata. E come dicevo quel giorno, credo anche nella serata del concerto, ho detto: se ci siamo incontrati tanti anni fa e siamo ancora insieme, ci sarà un perché. Forse questa frase che dice Tullio, bisogna andare avanti, questo uomo che vede il bicchiere sempre mezzo pieno, anzi di più di mezzo pieno, però che crea entusiasmo, che crea veramente quella voglia di continuare, anche se a volte la vita ti offre dei percorsi molto difficili, dei percorsi che veramente non riesci a capire perché qualcuno non sta ascoltando, ecco, delle parole, dei momenti, delle riflessioni che sarebbero molto importanti invece.
come sono i giovani secondo lei, professoressa? Questi giovani che veramente sembra che non abbiano più voglia di far niente. Io l'altro giorno ho avuto un sindaco, mi sono anche molto arrabbiata, che ha detto che il mondo del volontariato finirà perché non ci sarà più ricambio, non ci saranno più giovani. Ho detto no, questo messaggio non deve assolutamente passare. Mi sono anche molto arrabbiata, cosa che faccio difficilmente. Che alzi la voce, sì, ma che mi arrabbi. Però questo mi ha fatto arrabbiare, perché questo non ha proprio capito niente. Se questo è il messaggio che un sindaco dà, è meglio neanche ascoltarlo. Cosa vuole dire, professoressa? Dal suo osservatorio poi sentiamo anche Tullio. Io sono anche insegnante, quindi lavoro con i ragazzi dalla prima media, il mio allievo più piccolo è alle elementari, quindi ne ha 8, e il mio allievo più grande ne ha 75. Quindi lavoro anche fuori dalla scuola, naturalmente. E non è vero che i ragazzi sono così, non è vero che il volontariato non c'è. Ci sono delle persone che non vogliono ammettere che ci sia un volontariato, ma il volontariato c'è e deve esistere, perché è una molla che porta avanti tutto quello che serve, dico che serve. Quindi io sono convinta che il volontariato non morirà. E io sono anche convinta che abbiamo tantissimi bravi giovani. Io cito sempre l'esempio di quel ragazzo giovanissimo, un ricercatore, che ha scoperto una stella variabile. E lui mi ha detto, era seduto dove era seduta lei, professoressa, sa Mirella, se io non fossi mai andato all'osservatorio astronomico, io non avrei scoperto la stella variabile, perché non è la stessa cosa guardare internet o ascoltare qualcuno. Ecco, l'osservatorio mi ha aperto la mente, mi ha aperto proprio una passione incredibile e non ho fatto una scoperta da poco, ha fatto una scoperta importantissima a 22 anni. Pensate che ragazzi abbiamo, ecco, questi sono gli esempi che io voglio dare. Tullio, prima di lasciare il posto al maestro Pavan, ecco, cosa vuoi dire? Come sono i giovani per te? Basta prenderli per mano, accompagnarli anche in percorsi delle volte anche difficili, magari riluttanti, perché non sanno cosa c'è dentro di loro. Ecco, sono questi insegnanti, questi maestri che devono capire cosa c'è all'interno, la genialità di questi ragazzi che ce l'hanno. Prego. Io credo che i giovani si sentano soli e che abbiano bisogno di avere qualcuno che li accompagni nella vita. Non è possibile che un ragazzo da solo venga fuori dai suoi problemi, deve essere aiutato. Però l'aiuto che si dà ai giovani deve essere qualificato. Non si può mettere in mano un giovane a una persona che non ha la capacità di capirlo. Quindi bisogna capirli, seguirli, accompagnarli e poi lasciarli andare. Ecco, tu dicevi del volontariato. Il volontariato è necessario, forse è una delle risorse più grandi che questa nazione ha. Il volontariato è sostegno. Il volontariato è qualcosa che ti aiuta a credere. Tu sai le mie esperienze e io dico sempre che quanto ho fatto ha avuto bisogno di questa città. E in questa città, Treviso, il volontariato è sempre stato presente ed attualmente lo è ancora. Forse gli mancano gli stimoli che aveva qualche anno fa, ma è ancora a disposizione, basta saperlo prendere e riutilizzarlo come va riutilizzato. Grazie veramente, grazie al Presidente Tullio Giacomin che lascerà il posto al maestro Francesco Pavan, però intanto noi ascoltiamo questo meraviglioso, questa sinfonia. Siamo arrivati alla 10ª sinfonia, così faccio capire che le ho fatte sentire anche al sabato. Andiamo a sentire la 10ª sinfonia, questo brano bellissimo.
adesso veramente un grazie anche al maestro Francesco Pavan, direttore di questa meravigliosa orchestra Giovani Musicisti Veneti. Allora, veramente quello che voglio chiedere, a me piace chiamarla maestro perché per me è proprio un maestro. Sapete quando sei a scuola che guardi il maestro, che osservi il minimo particolare, come guarda, come si muove, l'attenzione che riesce a catturare, non sempre facile, con i ragazzi. Perciò grazie di questo maestro Pavan, ma soprattutto come vede lei questi giovani? Chi sono i nostri giovani? Ma allora i giovani sono fantastici, secondo me, o almeno io posso dire di avere a che fare quotidianamente con ragazzi meravigliosi, perché li abbiamo sentiti prima nelle interviste, ovviamente molto diversi, caratteri diversi, ma pieni di passione, pieni di creatività, pieni di buone intenzioni anche, e anche di grande disponibilità e intelligenza. E sono anche ragazzi che si impegnano molto. E questo aspetto, secondo me, credo che vada valorizzato. Ecco, per aggiungere un po' qualcosa a quello che è stato detto, credo che ci sia bisogno da parte dei ragazzi di sentirsi valorizzati, di sentire che crediamo in loro, che sono il nostro futuro ovviamente, ma che quindi di avere questo supporto, anche proprio il fatto che noi crediamo in loro. Ci sono delle situazioni difficili, ovviamente, di questo siamo consapevoli, però enfatizzare le situazioni difficili che magari sono relative a pochi oppure anche a luoghi particolari o situazioni particolari, secondo me va un po' a rendere precaria anche questa situazione di certezza, invece di fiducia in questi ragazzi, nei giovani in generale, che invece secondo me sono ricchi di potenziale per il futuro e sono anche straordinari. Allora io vorrei anche il commento della professoressa Seren per capire che questi ragazzi hanno bisogno di sbagliare per rialzarsi. Il problema è che quando si rialzano noi dobbiamo esserci, perché loro hanno la forza di rialzarsi, però bisogna accompagnarli. Il problema è che c'è il vuoto perché, io l'ho detto anche davanti alle telecamere, se io non facevo vedere questo concerto, e 15 giorni, con interviste con i ragazzi, perché questi sono gli esempi, molti non sapevano neppure che esisteva questa orchestra. E la dimostrazione è stato il presidente del FAI, l'architetto Gemin, che è rimasto a bocca aperta quando ha visto. Allora io ho detto, forse quello che dobbiamo imparare, che invece ha fatto Tullio, che state facendo voi, è bisogna fare squadra. Bisogna unire le forze, perché da soli non si va da nessuna parte. Perché poi quella parola terribile è dividere. Dividi e ti impera, purtroppo. E la politica la sta usando molto bene. Tullio Giacomini ne sa qualcosa. Però bisogna credere, come sta facendo Tullio e state facendo voi, nell'obiettivo, che è quello di dare la speranza a questi giovani. Cercare di far capire che c'è qualcuno che li ascolta, qualcuno che li accompagna, che non sono soli. Ecco, questo è il messaggio, secondo me, professoressa, che dobbiamo dare. Prego. Sì, decisamente sì. Loro poi, come diceva appunto il maestro Pavan, sono veramente fantastici, perché adesso noi stiamo preparando il repertorio natalizio, ma già ci chiedono, e poi? Cosa ci sarà? Cosa faremo a gennaio? Cosa faremo a febbraio? I prossimi concerti? Mi piacerebbe suonare questo, mi piacerebbe suonare quello, sono in grado di farlo, non sono in grado di farlo. La musica comunque in generale annulla l'età, perché si trovano ragazzi di 10 anni con ragazzi di 20, ma quelli di 20 suonano magari non bene come quelli di 10. E quindi lì l'età non esiste. Poi è bello vederli anche insieme, no? Perché si trovano, vanno dopo i concerti, oppure quando facciamo il master, oppure quando facciamo i campi estivi d'estate, dopo loro si ritrovano e li vedi questo di 15 con quello di 5, con quello di 4, con quello di 8, con il fratello, eccetera, e loro fanno comunque squadra e comunque gruppo. E ne parlano anche ad altri, cercando di portarli all'interno di questa famiglia, diciamo noi, perché
è una famiglia nella quale si sono trovati bene, si sono trovati accettati, si sono visti valorizzati, questo grazie anche ai docenti che credono in loro e loro hanno bisogno di sentire che noi abbiamo fiducia nel loro operato, in quello che faranno, insomma. Ma soprattutto intrigare questi ragazzi, perché come ha detto lei, e la ringrazio delle parole che ha detto, professoressa, loro vogliono essere protagonisti, anche sbagliando, ma essere protagonista. Finché noi non riusciamo a capire che sono loro che devono sedersi attorno ai tavoli e interrogare noi, non noi interrogare loro, sono loro che devono interrogare noi. Dobbiamo capire cosa vogliono, cosa pensano, perché poi loro le risposte le danno. Sono chiusi a riccio perché? Perché non li ascoltiamo. Non è vero che loro non parlano. Avete visto la prima volta, non penso siano tante volte che hanno le telecamere col microfono. Avete visto come sono andati via tranquilli, beati? Si sentivano a loro agio. Perché? Perché culturalmente sono stati preparati, sanno parlare, sanno esprimersi, dicono l'obiettivo che vogliono raggiungere, danno messaggi agli altri ragazzi, fai come me. Ecco, professoressa, forse dobbiamo farli più parlare, sono loro che dovrebbero sedersi attorno a questi tavoli di concertazione che non ho mai capito a cosa servono alla fine, non ho mai capito, tanti tavoli ma sempre loro non ci sono mai, convegni, loro non ci sono mai, oppure ci sono ma non vengono ascoltati e li vedi annoiati da morire, proprio li vedi la noia, sono qua ma che noia, che noia. Prego, professoressa. No, questo posso dire che da noi proprio non si verifica, anzi quando sono in prova, quando stiamo lavorando, una cosa che spesso si vede fuori in altre realtà, li vediamo sempre spippolare, come si dice, col telefono non c'è, oppure lo usano quando c'è la pausa, ma c'è un momento di condivisione, di ascolto del compagno, perché naturalmente la musica si fa non io, ma noi. Sì. E quindi loro hanno capito questo e per quello si raggiunge un determinato risultato grazie anche poi alla concertazione del maestro Paván, ma loro hanno capito che sono indispensabili insieme. Allora, maestro Paván, quello che ha detto la professoressa Seré mi fa molto pensare. Perché il cellulare? Loro hanno bisogno di avere qualcosa in mano. Noi una volta avevamo i giochi, avevamo i cortili, avevamo una comunità che ci ascoltava di diverse età. I più grandi ascoltavano i più giovani, accompagnavano i giovani e gli educatori erano i diversamente giovani, i vicini, i nonni. C'è sempre un qualcuno che ti... E tu avevi in mano qualcosa sempre, o il pallone, o l'arco, qualsiasi cosa. Ma vabbè, adesso non hanno più niente. Però cerchiamo forse di capire che forse dobbiamo dare degli strumenti, come dice Tullio. E quali strumenti? Ma loro lo dicono chiaramente. Perché ai concerti vedi così tanti giovani? Tantissimi giovani. Ognuno sceglie il proprio concerto, ma è la musica che li attira. Allora forse questo non dovrebbe far riflettere chi di dovere e impegnarsi di più a dare questi strumenti, che loro hanno bisogno di uno strumento, devono crescere con uno strumento. Può essere strumento musicale, ma può essere anche la cultura, la pittura, lo sport, eppure non si ascolta. Prego, maestro. Beh, questo è un discorso molto ampio e importantissimo, quello che sta facendo, perché la questione legata alla tecnologia, in particolare diciamo allo smartphone, è una questione che riguarda i giovani e anche i non giovani, nel senso che forse diciamo che a una certa età posso dire che la mia generazione per certi aspetti può essere più in difficoltà dei giovani di oggi nel rapportarsi con la tecnologia. Quindi sicuramente capire questi passaggi e come gestirli e come anche relazionarsi con la tecnologia per poi anche dare un'indicazione per i giovani è sicuramente importante. Ma nella mia esperienza vedo che i ragazzi, gli studenti in particolare, hanno
necessità appunto di esperienze. E l'esperienza non è solo appunto stare, diciamo, in maniera passiva di fronte a qualcosa, ma essere attivi, quindi scegliere un'attività, essere partecipi di un'attività che può essere musicale, artistica, sportiva, cioè tante possibilità di studio e condividerla. L'altro aspetto importante è condividerla. Condividerla vuol dire condividerla con le persone vicine, quindi famiglia, amici, ma poi anche condividerla in maniera più ampia anche all'interno di una comunità, che può essere anche una comunità estesa, perché oggi, anche grazie alla tecnologia, possiamo ampliare anche la comunicazione. Cioè, da un lato la comunicazione, e lei lo sa meglio di me, la tecnologia offre queste possibilità, bisogna poi capire che uso se ne fa, come appunto può essere utilizzata per ottenere dei benefici da questo punto di vista. E soprattutto una cosa che ho notato, e questo l'ho notato anche a Luna Park recentemente, che ho accompagnato una ragazzina molto fragile, Lisa. Lisa è una ragazzina di 15 anni che non parla ma sente. E lei e la sua mamma non vogliono sapere di andare su una scuola dove non ci sono i libri, perché Lisa è classificata disabile, una parola terribile che la mamma non accetta e Lisa non accetta. E quella sera Lisa, naturalmente con la lingua dei segni, mi ha fatto capire, eravamo seduti a mangiare qualcosa in tanti, che voleva stare in mezzo ai giovani. Voglio stare con loro, mi ha detto. Io l'ho presa e l'ho accompagnata fuori e tutti i ragazzi che passavano, le ragazze, questi gruppetti, li fermavo e presentavo Lisa. E dicevo, questa è Lisa, Lisa non parla ma sente, senza dire altro. La prima cosa che facevano questi, visto che sono tutti cattivi, andavo anche dai gruppetti, quelli vestiti male, quei mamma Mirella dove la porti, l'abbracciavano, il contatto. La prima cosa, guarda, mi fa ancora venire i brividi, io dicevo queste e loro la prima cosa, non dicevano ciao, la prendevano e l'abbracciavano. Lisa ha chiesto alla mamma di tornare anche il giorno successivo, perché Lisa era felice di più. Per Lisa si era aperto un mondo incredibile e loro gliel'avevano fatto sentire. Non facevano domande, non hanno chiesto niente, solo toccavano Lisa. Ecco il contatto che loro sanno dare, anche la fragilità, e noi non abbiamo capito niente. Professoressa. Infatti voi avete intervistato, credo, alla sera del concerto anche Stefano, che è un ragazzo che è arrivato da noi da poco e che anche lui ha i suoi problemini, se vogliamo dire. Però lui è non felice di più di essere arrivato in questa orchestra, di essere stato accolto così bene, perché è diventato poi la mascotte di tutti, naturalmente, perché lui si fa anche voler bene, e quindi penso sia una delle cose più belle che possono succedere a un ragazzo. In effetti è stato lui che mi ha chiesto, che voleva dire ciao, perché lui mi stava vicino. E io ho detto, lui perché altri ragazzi non hanno voluto, e invece lui mi stava vicino, però non aveva il coraggio di chiedere. Io ho detto, hai voglia di dire qualcosa? Sì. E là hai visto che si è aperto il sorriso, il mondo, ecco, parlare, dire, guardate che ci sono anch'io, per loro è importante. Tra l'altro suona benissimo, c'ha una sensibilità impressionante, l'hanno detto tutti quelli che l'hanno sentito, e lui... Era strafelice quella sera, strafelice. Allora andiamo a sentire anche questo bellissimo brano, l'11° brano, e poi lo commentiamo. Andiamo a sentire.
eccomi qua che applaudo veramente. Indovinate chi ha preso la linea adesso? La nostra Giulia da Venezia. Avrei giurato, Giulia, che avresti chiamato adesso. Prego. Sì, Mirella, vi saluto tutti, buongiorno, e i tuoi cari ospiti che hai là. È già andato via No, è qua seduto Tullio sulla poltrona che ti ascolta. Tullio bene, Giacomini, bene. il presidente. Allora sì, volevo salutarlo tanto, fargli i complimenti per tutto quello che ha fatto, perché ci vuole un grande cuore, passione, amore per fare quello che ha fatto. E lui ce l'ha, Mirella, perché ha messo tutto se stesso. E allora lo ringrazio tanto. E poi anche il maestro, la professoressa e tutti gli ospiti che ci hai onorati stamattina, Mirella, con questa apertura di questa grande orchestra. E i giovani, Mirella, che sono bravissimi, bravi, e allora volevo fargli tanti auguri di un proseguimento anche al presidente Tullio, a tutti, e ti ringrazio, Mirella, per tutto quello che fai, e vi saluto tutti, vi auguro una buona giornata. Cara Giulia, un abbraccio grande. Ecco, abbiamo sentito i giovani, abbiamo sentito questa diversamente giovane che ringrazia per quello che facciamo vedere, sentire. Ecco, cosa dice questa telefonata di Giulia, professoressa? Beh, chiaramente fa molto piacere, poi sentire anche la voce, il suo timbro di voce è sicuramente... Grazie signora. Grazie. Sentiamo anche il maestro Pavà, cosa diciamo a Giulia? Beh, intanto la ringrazio perché comunque si sente anche l'emozione di Giulia e ringrazio anch'io Tullio perché ogni volta non posso dire altro che insomma lui è veramente, io lo chiamo così, tra di noi ci diciamo che lui è un leone per me, nel senso proprio una persona che non molla mai, che veramente dà tutto da questo punto di vista e così lo ringrazio, insomma, lui e Maria Grazia che proprio hanno fondato questa realtà e la alimentano continuamente, insomma. Allora io pregherei Tullio Giacomini, presidente, di alzarti, fai una cortesia, alzati, tranquillo, vieni qua dalla Mirella. No, tranquilli, vieni qua dove sono io. Vieni qua dalla Mirella, siediti dove c'è la Mirella. Vieni qua Tullio, siediti pure qua al posto della Mirella. Ecco qua. Questo tienilo in mano che dopo lo ridai alla Mirella. E allora saluta questa grande famiglia di Sveglia Veneti, queste persone che ti hanno ascoltato, poi sentiamo i saluti della professoressa e anche del maestro. Vai Tullio. Beh, io volevo cominciare col salutare e ringraziare Mirella. Mirella è una persona entusiasta della vita e di tutte le cose che fa, la conosco da parecchi anni, so qual è il suo curriculum, quindi posso ben dire Mirella è una trevigiana di razza. Noi trevigiani abbiamo l'orgoglio di essere trevigiani proprio e lei è una di noi. Voglio ringraziare tutti quelli che ci hanno ascoltati, che hanno ascoltato questa orchestra, che l'hanno apprezzata e che quando capiterà vengano a sentirci dal vivo perché ancora concerti ne faremo. Grazie ancora a tutti. Professoressa, non serve. Mi associo a quanto ha detto Tullio, ringrazio tutti quelli che ci hanno seguito, vi invito ai prossimi concerti, il prossimo sarà il 15 dicembre a Treviso e il 21 di dicembre a Riese Pio X. Invito quanti volessero far parte di questa orchestra a contattarci e noi volentieri vi ascolteremo e vi inseriremo nella nostra famiglia. Grazie a tutti per averci ascoltato e a presto. Che occhi a te.
Io mi aggiungo ai ringraziamenti e ringrazio molto Mirella soprattutto per l'entusiasmo anche che ha portato anche insomma, in questo contatto, in questa esperienza e auguro a tutti soprattutto tanta buona musica e vi aspetto insomma, ai nostri concerti e grazie. E adesso andiamo in pubblicità. Presento subito altri due graditissimi ospiti. Abbiamo in presenza la dottoressa Anna Rita Secchi, coordinatrice Nursing UP Treviso. Grazie dottoressa di essere qui. Grazie. Grazie anche a dottor Matteo Perilli, aspetta che non ci vedo neanche, che tolgo, presidente Fede Specializzandi di Padova. Buongiorno anche a lei, Buongiorno. dottor Perilli. Allora io parto con lei, dottor Perilli, perché questa mattina ho avuto come la prima parte il professor Umberto Tirelli, l'oncologo, e quando ho detto che domanda vorrebbe fare se avesse vicino a lei il dottor Matteo Perilli, che poi avrò ospite, capire l'importanza dei specializzanti. Ha detto, ecco, fatevi sentire, ecco, non potete essere trattati male a fare delle cose assurde e pagati pochissimo. Ecco, le riferisco quello che ha detto il professor Tirelli perché mi sembra che ha parlato uno che sa di cosa parlava e quello che voleva dirle. Prego, dottor Perilli. La ringrazio e lo ringrazio anche indirettamente al dottor Tirelli, che sicuramente ringrazierò poi anche in privato per queste parole, queste belle parole che colgono nel segno, anche perché forse è stato già detto, ma è stato indetto proprio in questi giorni uno sciopero generale della categoria medica per il prossimo 20 di novembre. Quindi sciopereremo anche per queste situazioni che hai appena detto, Mirella, ossia l'alto carico di lavoro e poi il basso riconoscimento sia economico ma soprattutto anche professionale, e le situazioni anche di difficoltà nelle quali spesso ci troviamo a dover operare venendo trattati come studenti e non per quello che siamo, ossia medici laureati e quindi professionisti. Grazie veramente per questa apertura, dottor Perilli. Ho avuto ospite diverse volte il direttore Francesco Benazzi, che saluto e ringrazio perché è merito anche del direttore se ho anche queste eccellenze ospite, che si arrabbiava molto quando si chiedeva loro cosa ne pensa della frase "i dottorini, non voglio il dottorino". Guai sentire questa frase, diceva, sono dottori a tutti gli effetti, cominciate ad avere rispetto per queste figure che sono forse più preparate di quello che pensate. Allora mi rivolgo alla dottoressa Secchi. Ecco, parliamo, chi è la dottoressa Secchi? Prego. Sì, buongiorno e grazie per l'invito. Io sono innanzitutto un'infermiera che lavora in un pronto soccorso dell'azienda ULSS 2 Marca Trevigiana e sono anche una rappresentante sindacale del Nursing Up, che è il sindacato di categoria delle professioni sanitarie, quindi raggruppa infermieri, ostetriche e le altre professioni sanitarie. Mi raccordo a quanto appena detto dal dottor Perilli. Perfetto, perché anche noi saremo a fianco delle associazioni dei medici in questo sciopero il 20 di novembre, andremo a Roma per protestare principalmente appunto per questo mancato riconoscimento economico e valorizzazione di competenze delle professioni sanitarie, in quanto la manovra ha stanziato dei fondi che sono assolutamente insufficienti per garantire queste valorizzazioni che sono necessarie in questo momento storico di grave carenza di personale, di risorse, ripeto, di professioni sanitarie e anche di, chiaramente di medici, come appunto diceva poco fa anche il dottor Perilli. Faccio un esempio, cioè il contratto che stiamo cercando di rinnovare in questo momento del comparto sanità, al momento attuale prevede un aumento per il 2025 dell'indennità di specificità infermieristica di 7 euro netti per il 2025, che passeranno poi nel 2026 a 60 euro netti, quindi
fate voi, i numeri sono numeri, vero dottoressa? Esattamente, infatti a fronte di una richiesta per un rinnovo dignitoso del contratto di 453 milioni, al momento attuale ne sono stati stanziati 320, che quindi sono insufficienti per garantire queste valorizzazioni che chiediamo da tempo. Allora, grazie dottoressa per quello che ha detto, perché a casa devono capire, perché ci sono questi scioperi. E io ieri ho avuto un fisico importante che ringrazio, che ha detto: quando dovete fare le domande, fatele sui numeri, fatevi dare i numeri, non parole, che sono i numeri quelli che contano. Ecco, l'ha detto chiaramente. I numeri che contano però, dottor Perilli, non coincidono. Ieri qualcuno diceva: ma nella sanità privata ci sono questi numeri, ci sono medici, ci sono infermieri, non manca niente, hai la visita subito oppure a breve tempo. Lei è giovane, dottor Perilli, come vede questa situazione proprio da un specializzando ma anche da un uomo giovane? Ecco, come vede questa peculiarità che dicono che c'è? Poi io ho altri medici che dicono: non è vero che mancano i medici, non è assolutamente vero. Ho avuto un ricercatore che mi ha detto: Mirella, fra 10 anni saremo sommersi da medici, ce ne saranno tantissimi. Qual è la situazione, dottor Perilli? Prego. Parliamo dei numeri. Innanzitutto grazie per aver proprio chiesto i numeri, perché è da lì che dobbiamo partire. In Italia abbiamo al momento più di 4 medici per 1000 abitanti. Sostanzialmente questo è un numero che può sembrare piccolo, ma in realtà siamo al di sopra della media europea come numero proprio di medici presenti in questo momento nel nostro paese. Gli studenti anzi che stanno entrando in questo momento al corso di medicina, che quindi non appartengono ancora a questo calcolo, sono ampiamente superiori a quelli che andranno in pensione al momento della loro uscita, quindi ingresso nel mondo del lavoro. E questo vuol dire che nel 2030-31, ossia quando questi studenti diventeranno poi effettivamente laureati, noi avremo il più alto numero di medici in assoluto a livello mondiale. Vuol dire che se noi prendiamo il numero puro dei medici presenti sul nostro territorio, sarà superiore in termini proprio assoluti a quello di stati ampiamente più grandi, come ad esempio l'America, che ha 330 milioni di abitanti ma avrà un numero di medici proprio numerico inferiore al nostro. Quindi al momento mancano medici? No. Al momento non mancano medici, mancano alcune figure specialistiche, è una cosa ben diversa. Mancano sicuramente, ma qui lascio la parola a chi sicuro ne sa anche più di me, cioè la dottoressa Secchi che è presente, mancano delle figure anche professionali di tipo sanitario, non medico, che purtroppo stanno pagando un mancato riconoscimento professionale ed economico, ma stanno anche pagando indirettamente l'aumento assolutamente incoerente e non necessario nei numeri del corso di laurea di medicina, perché non possiamo pensare ad un corso di laurea di medicina con un numero di studenti superiore rispetto a quello dell'infermieristica, perché poi la realtà dei reparti è che per ogni medico c'è più di un infermiere. Quindi si capisce che la situazione non è poi quella che effettivamente il mercato del lavoro richiede, che un domani significherà tanti medici per pochi posti e quindi una situazione di disoccupati di lusso che hanno un costo per il nostro Stato e che arricchiscono solamente la sanità privata e gli stati esteri, che potranno prendere dei medici formati da noi, quindi pagati con le nostre tasse, e prenderli sostanzialmente gratuitamente, pagandoli, non dico di più, dico il giusto. Allora, dottoressa Secchi, quello che ha detto il dottor Matteo Perilli è molto importante. Il problema è che il messaggio che è arrivato fino adesso, e per fortuna che c'è anche una come la mia trasmissione, forse anche altre, ma poche, dove si danno i numeri. Non mancano i medici, l'ha detto anche il professor Tirelli, mancano i specializzandi, che sono un'altra cosa. Ma fino adesso nessuno l'aveva detto, oppure lo sanno gli addetti ai lavori, ma invece a casa devono capire, e per capire, come ha detto questo fisico ieri mattina, fatevi dare i numeri, non ascoltatevi, i numeri parlano, quelli sono incontestabili. Prego, dottoressa.
Sì, mi aggancio appunto a quanto detto dal dottore. Per quanto riguarda la carenza del personale, io parlo del personale infermieristico, la Regione Veneto ha recentemente istituito un piano strategico che ha deliberato proprio in agosto 2024 per cercare di combattere questa carenza di personale e questa poca attrattività, perché bisogna anche dire che la professione infermieristica è diventata poco attrattiva per svariati motivi. Due sono i fattori per cui non è più attrattiva la professione infermieristica e c'è questa carenza di personale. Una è la diminuzione dei lavoratori. Perché? Perché questi lavoratori, questi infermieri, sono pagati poco, sono valorizzati poco e quindi cosa fanno? Scelgono di andare nel privato, come diceva il dottor Perilli, perché chiaramente possono gestire al meglio la loro vita anche al di fuori del lavoro, quindi anche dettando magari dei criteri diversi che non siano i turni appunto che si fanno quando si è insomma dipendenti pubblici. Si può gestire meglio la propria vita privata. Sicuramente dal punto di vista economico ci si guadagna nell'andare nel privato. Un'altra cosa importante sono le migrazioni, cioè questo personale, questi lavoratori che diminuiscono e che sono sempre meno, preferiscono andare anche a volte all'estero. Abbiamo la fuga di infermieri, le professionalità degli infermieri italiani che hanno una preparazione assolutamente eccellente, ricordo che è una formazione universitaria, ok? C'è una laurea in infermieristica, c'è un percorso importante da fare per diventare infermieri, sono molto ricercate dalle nazioni, dai paesi esteri, europei ma anche extraeuropei. E soprattutto vengono offerte delle condizioni di lavoro a partire proprio dallo stipendio, oltre che a tutta una serie di benefit, di welfare che qui sono inesistenti praticamente, per cui veramente soprattutto i giovani sono attirati da queste offerte e scelgono di proprio emigrare all'estero e di farsi delle esperienze lavorative all'estero. Faccio un esempio. Lo stipendio medio di un infermiere in Italia è di 24.000 rotti euro, 25.000 euro facciamo. In alcuni stati europei come la Germania, l'Inghilterra, la Norvegia, paesi del nord, si parte da 30.000, si arriva anche a 45.000 euro annui. Quindi vedete bene che insomma a fronte di una professionalità importante, di una preparazione e di competenze importanti non c'è una giusta e corretta valorizzazione e riconoscimento, e questo è la causa della diminuzione quindi delle persone che lavorano dentro al sistema sanitario, quello pubblico. Un'altra motivazione di questa carenza è l'aumento della domanda di servizi sanitari. Perché? Perché abbiamo una popolazione, soprattutto in Italia, che insomma è tra le popolazioni più anziane del mondo, cioè proprio da studi fatti, che sarà sempre più vecchia andando avanti. Perché? Perché l'aspettativa di vita si alza, aumentano le malattie croniche e quindi c'è una maggior richiesta chiaramente di cure. Ma se le persone che offrono queste cure sono sempre meno, voi vi rendete conto che ci sono delle difficoltà oggettive in questo. Oltre che chiaramente ad una maggiore aspettativa anche dei cittadini, giustamente insomma, per quanto riguarda le cure che possono avere dal Servizio Sanitario Nazionale. Questi fattori chiaramente contribuiscono a questa, in questo momento storico, importante e emergente, urgente carenza di personale. La Regione Veneto, appunto, con questa delibera di agosto intende individuare delle strategie proprio volte a contrastare questa fuga di persone, queste dimissioni inattese. Faccio un esempio. Nell'ultimo anno, nel 2023, a fronte della totalità di cessazioni di lavoro, di infermieri parlo, di infermieri, quindi cessazioni di lavoro intendiamo i pensionamenti, ma anche le dimissioni inattese. Cosa sono le dimissioni inattese? Sono quelle che avvengono prima di arrivare all'età pensionabile o insomma alla contribuzione, insomma, per cui dopo uno può anche andare in pensione, no? Le dimissioni inattese superano quelle diciamo regolari, arrivano al 53%. Vi rendete conto? 53% di persone che scelgono di
dimettersi da un posto pubblico per scegliere altre strade. Addirittura qualcuno talmente deluso dalla professione e dal trattamento, tra virgolette, che riceve sul lavoro e nell'ambito lavorativo, sceglie proprio di cambiare anche professione, di non fare più l'infermiere, ok? E c'è un alto numero, come dicevo, anche che sceglie proprio di andare all'estero e quindi trovare condizioni migliori di lavoro e di vita personale, perché bisogna ricordare che sì, il lavoro è importante assolutamente, però dobbiamo cercare anche di conciliare con la vita poi privata, insomma, della persona. C'è anche una vita fuori dal lavoro. Questo è importante che i cittadini capiscano anche questo. E lei l'ha spiegato molto bene, e si stanno dottoressa. Sforzando, nonostante siamo in pochi, veramente ci stiamo sforzando per fornire le cure nel miglior modo possibile, veramente, perché non ci tiriamo indietro. Noi infermieri siamo conosciuti per il nostro spirito di abnegazione, insomma di dedizione, e veramente a volte facciamo degli sforzi immani per garantire veramente una buona cura, una buona salute ai cittadini che si presentano alle nostre porte. Io ho un marito che ha lavorato molto in sanità, dottoressa, e lui mi dice sempre: ricordatevi una cosa, che l'infermiere prima di prendere un caffè ci deve pensare 1000 volte. Ecco, lui mi dice sempre questa frase vuol dire tutto, perché lui ha conosciuto la storia all'interno degli ospedali. Ha una storia che però, dottor Perilli, fa acqua da tutte le parti. Adesso le spiego perché. Non mi ricordo se ho avuto un statista, un economista che ha detto: guardi Mirella, noi la formazione la facciamo bene, di più, li formiamo al massimo, il problema è che non li paghiamo. E ha citato la Germania. La Germania non fa formazione, investe pochissimo nella formazione. Perché? Perché sa che poi arrivano, ma anche dall'Italia molti, sono preparatissimi e li paga. E non può funzionare così, ha detto. Ma come? Noi li formiamo con dei costi anche molto alti. Assolutamente. E poi queste persone giustamente dicono: ma se la mia formazione, che mi è costata anche impegno, sacrificio, perché veramente sono bravi questi ragazzi, dobbiamo anche dirlo, ci credono quando intraprendono un percorso, certo. Di là mi pagano 2 o 3 volte tanto. Io ho un'amica da 2.000 euro qua, 5.000 euro subito in Germania, laureata anche in farmacia, poi oltretutto, e anche vitto e alloggio, cioè proprio l'alloggio subito. Capisce che non tornano i conti? È per forza che molti se ne vanno. Se questo è il risultato, allora la Germania non investe molto poco in formazione, ma paga, che è quello che poi è l'importante. Come dice, è vero questo che ha detto, adesso non mi ricordo chi, perché ho tantissimi ospiti tutte le mattine, ma ha detto proprio questo. Prego, è quello che ha detto anche il professor Tirelli: attenzione, pagateli anche di più, non fategli fare solo le cose, una gavetta terribile. Prego, dottor Perilli. Allora, è vero. E non solo è vero, ma è proprio un programma che la Germania mette in atto, come ha detto lei, dal punto di vista strategico. Loro decidono di spendere meno dal punto di vista formativo, perché formare un laureato in medicina ha un costo che non è indifferente. In Italia la totale formazione di uno specialista, quindi 10 anni di studi, ha un costo per lo Stato di 150.000 euro, uno solo. E non sto calcolando all'interno i costi per le famiglie, che sono anche intorno a quella cifra, perché tra studi, mantenersi, tasse universitarie, eccetera, arriviamo a questa cifra. Soldi che la Germania risparmia e che decide invece di investire nella parte successiva, cioè nell'attrattività verso i professionisti dello Stato estero. Questo perché? Perché per loro è conveniente fare in questo modo, ne formano meno, li formano anche loro molto bene, perché comunque i professionisti che si formano in Germania sono degli ottimi professionisti, perché dobbiamo uscire anche dall'idea che gli altri stati non facciano un'adeguata formazione, perché non è vero. Decidono semplicemente di formarne di meno perché è conveniente. E questo apre la strada a un altro discorso, cioè al numero chiuso. Il numero chiuso non è una cosa italiana, il numero chiuso ce l'hanno tutti a medicina.
lo fanno tutti prima dell'ingresso al corso di medicina. L'unica eccezione è la Francia, che lo fa alla fine del primo anno con un unico test nazionale difficilissimo, che è origine di stress e depressione, che noi sappiamo perché gli studi scientifici ci dicono che gli studenti di medicina francesi, per esempio, sono quelli con il più alto tasso di depressione e quindi incidenza di eventi come il suicidio rispetto alla popolazione generale, perché hanno il doppio dell'incidenza rispetto alla popolazione generale. Perché? Perché purtroppo per formare un qualcuno che cura qualcun altro dobbiamo garantire il meglio del meglio. Il meglio del meglio si garantisce purtroppo dando un controllo sui numeri, perché non abbiamo posto per tutti per le attività di tirocinio, e questa è una verità che vale per tutte le professioni sanitarie. Non vi è disponibilità di spazi, purtroppo anche lì per un discorso di lezioni, di esercitazioni, eccetera. E dobbiamo pensare, vogliamo avere il numero giusto di professionisti formati bene o ne vogliamo avere in più formati male? Perché allora, poi la interrompo un secondo, purtroppo devo correre perché il tempo è tiranno, passa velocemente purtroppo. Il professor Tirelli diceva anche un'altra cosa: mettiamo i specializzandi nei pronti soccorsi. È là che si fa la vera pratica. Dovete capire che il grande problema sono i pronti soccorsi, sono sempre intasati. Mettiamoli là, là si fa la pratica e ci sono anche dei grandi maestri, dei buoni maestri. Cosa dice? Sentiamo anche la dottoressa Secchi se è d'accordo con quello che ha detto il professor Tirelli all'inizio della trasmissione. Sì, diciamo potrebbe essere sicuramente una possibilità, però io ripeto, la sto vivendo proprio nella realtà, la realtà del pronto soccorso, e proprio nei giorni scorsi una specializzanda che era in servizio, veniva a fare dei turni in pronto soccorso, adesso ha preferito lasciare per andare in specialità, cioè nel senso che ci sono altre cose che attraggono di più. Non è comunque conveniente, non è attrattivo sia dal punto di vista economico ma anche dal punto di vista professionalizzante. Preferiscono altre strade. Sentiamo il dottor Perilli come commenta invece. Il professor Tirelli crede molto in questo, invece cerchiamo di rinforzare i pronti soccorsi che sono molto carenti. Poi ci sarà chi se ne va ma chi anche rimarrà, ma là fai una pratica incredibile, è là che veramente ti formi. Prego, dottor Perilli. Ovviamente dipende, nel senso che io faccio il mio esempio, io non sono specializzando in una branca clinica, io faccio medicina legale e chiaramente la mia formazione in pronto soccorso, la mia presenza in pronto soccorso rischia di essere, voglio essere sincero, più che dannosa per il paziente più che altro. Perché? Perché le specializzazioni mediche hanno un loro indirizzo. Siamo ultra specializzati in un ambito e la medicina del pronto soccorso è una medicina che ha una dignità propria e una specializzazione propria, e non a caso ce l'abbiamo, ma perché è un ambito molto particolare. Il pronto soccorso lo recuperiamo controllando gli accessi, che devono essere accessi giustificati, perché non è possibile purtroppo andare in pronto soccorso per un mal di testa, perché succede anche questo. E non è possibile utilizzare il pronto soccorso come prima interfaccia. La prima interfaccia dovrebbe essere territoriale, il pronto soccorso destinato, proprio perché pronto soccorso, esclusivamente alle urgenze. Le urgenze mediche non sono così tante in realtà, quelle che dovrebbero giustificare. Poi è tutto vero il resto che è stato detto. Purtroppo l'ambito lavorativo è, diciamo, complicato, e il complicato non è associato ad una paga adeguata, e questo chiaramente porta gli specialisti, prima ancora, e gli specializzandi anche, a preferire altre branche che garantiscono una qualità di vita migliore, perché poi noi siamo anche esseri umani, come lo sono anche i pazienti, che giustamente vogliono delle cure, ma noi vogliamo lavorare in una situazione che garantisca la nostra di salute. E questo l'ha evidenziato anche la dottoressa Secchi, c'è anche una vita, ma una vita a lato che va rispettata. Abbiamo Paola da Padova, vai Paola. Sì, ciao Mirella, ciao. Buongiorno ai tuoi ospiti. Allora, grazie per l'opportunità. Allora, sempre su questo discorso, circa 15 giorni fa, ho fatto il mio umilissimo intervento, che ho detto non è vero che mancano i medici, perché nel privato ce ne sono a iosa. Allora i numeri mi stanno dando ragione.
Però io mi sto facendo, cioè naturalmente è chiaro che parlo dal di là della barricata, da ammalata, eccetera, eccetera. Però sto facendo proprio con voi, che mi state dando moltissimo a livello informativo e di conoscenza, i miei conti. Allora, per nessun'altra attività lo Stato tira fuori 150-200 mila euro, perché se io mi apro un bar, eccetera, lo Stato col cavolo che mi dà neanche un euro. Mentre per i professionisti, in questo caso il medico, tiriamo fuori con le nostre tasse 150-200 mila euro e li paghiamo. Poi paghiamo la sanità con le tasse, poi la paghiamo con il ticket e poi la paghiamo con le visite private, perché ormai non sto rivelando niente di nuovo. Se stai male devi solo sborsare dei gran soldi, e non è detto uno specialista, ma devi fare il giro perché ti rimanda, non è detto che ti fa la diagnosi subito, l'altro, poi l'esame, eccetera. Quindi quante volte dobbiamo noi pagarci questa salute? Non lo so, lascio a voi la risposta e vi ringrazio tantissimo per l'opportunità. Grazie a te Paola. Allora partiamo dalla dottoressa Secchi, come commenta questa telefonata di Paola da Padova? Siamo assolutamente coscienti delle difficoltà che sta attraversando in questo momento il servizio sanitario pubblico, però credo che siamo proprio gli ultimi interlocutori noi a cui fare queste domande, nel senso che la viviamo anche noi come da cittadini, assolutamente. Io parlo di prenotazioni, di visite o comunque di tempi di attesa, ma sono assolutamente cosciente di questo e comprendo le motivazioni della signora, insomma, che è intervenuta poco fa. Ma bisogna andare forse ad altri livelli per la risoluzione di queste problematiche, e sicuramente non a livello, insomma, di chi opera sul campo. Non siamo noi che dobbiamo dare queste risposte. Condivido assolutamente queste problematiche, però le risposte vanno cercate da qualche altra parte. Ma è quello che state facendo voi, dottoressa Secchi, sì, con i vostri scioperi, fate capire che così non si può continuare. Noi, ripeto, è l'ultima spiaggia. Non si può. È l'ultima spiaggia, però proveremo anche questa strada. Volevo puntualizzare una cosa per quanto riguarda le iscrizioni ai corsi di laurea di infermieristica. Allora, la carenza del personale, parlo del Veneto in questo momento, numeri. Al 31/12/2023 gli infermieri over 50 che lavorano qui in Veneto sono il 53%. Quindi si presume che nei prossimi 10 anni questo personale cesserà di lavorare. Ok, per i raggiunti limiti di età, per l'età contributiva o quant'altro. A queste uscite non corrisponderà però un'uguale entrata di personale, perché, vi faccio un esempio, il corso di laurea in infermieristica anno accademico 2024-2025 ha aumentato di 4,4% i posti disponibili per infermieristica, proprio per anche cercare di arginare queste carenze, solo che la domanda è inferiore all'offerta per la prima volta, nel senso l'anno scorso, quest'anno, cioè c'è stato un calo di domande del 10% a livello nazionale. Per il Veneto siamo addirittura a meno 12,6% di richieste di iscrizione al corso di laurea per infermieristica, quindi tanti vanno fuori ma tanti non vanno dentro. Si presume che ci sarà una carenza di 3.000 infermieri in Veneto da qui al 2029, mancheranno 3.000 infermieri. La soluzione che il governo a centrale a Roma ha trovato in questo momento, la soluzione, loro dicono sia una soluzione ma non lo è di istituire la figura dell'assistente infermiere. Questa figura ibrida che permetterà su base volontaria agli operatori sociosanitari... Su base volontaria? Assolutamente. Gli operatori sociosanitari che lo vorranno fare possono iscriversi a questo corso che li abiliterà con 500 ore di formazione, ok, a diventare assistenti infermieri. Non si sa ancora bene la collocazione di questa figura a livello di ruolo, a livello di contrattazione, a livello di fondi poi per anche remunerare questi assistenti infermieri. Il sindacato che rappresenta il Nursing Hub è assolutamente contrario all'istituzione di questa figura, anche perché non è che aumentiamo il numero di persone, solo trasformiamo gli operatori sociosanitari, che sono assolutamente una figura essenziale per l'assistenza diretta ai pazienti,
li trasformiamo in un'altra cosa, cioè, ma non è che sono in più, quindi dovranno fare quello che già facevano prima e in più fare anche l'assistente infermiere, quindi non so, somministrare la terapia, fare la puntura e altre cose tecniche, sempre però sotto la supervisione e responsabilità infermieristica, perché il responsabile diretto dell'assistenza generale ai pazienti è e resta l'infermiere. Quindi ecco, se questa è una soluzione la bocciamo immediatamente. Non era meglio invece che istituire questa figura, utilizzare queste risorse che sicuramente verranno impiegate, no? Per formare questi assistenti infermieri, per valorizzare, per incentivare, per aumentare un po' appunto della gratificazione di questi infermieri che ci sono e che insomma si stanno impegnando al massimo per garantire un'assistenza di qualità. Allora, fatto bene a dirlo. Io sono convinta di una cosa e la dico sempre, tanto io problemi non ne ho, dico quello che penso e quello che sento e lo dico anche al dottor Perilli. Lei ha detto non è possibile andare al pronto soccorso per un mal di testa. È possibile, dottor Perilli, perché non è il mal di testa, è l'assenza di una persona che ti capisca. Una volta c'era il medico di famiglia, io ho le telefonate che arrivano, che arrivava a qualsiasi ora, in tutte le ore, e il pronto soccorso non sapevi neanche cos'era, perché ti tranquillizzava, ti diceva dai, non è niente. Le volte è l'ascolto che manca. E dove va la persona che si sente male, che sta male? Chi è che chiama? I numeri non ci sono. Addirittura ho i medici di famiglia che non sanno neppure le associazioni di volontariato che ci sono per poter aiutare il paziente che è a casa. Ho dovuto dirglielo io, ha detto il dottor Gorini, che è il presidente dei medici di famiglia, ha ragione Mirella, manderò una lettera in regione, perché mi è capitato proprio recentemente di chiamare il primario e di dire ti rimando il paziente perché non so a come fare per aiutarlo. Il primario ha detto no, non funziona così. Capisce, dottor Perilli, che non c'è stato quel percorso accompagnatorio che doveva essere fatto? Capisce che si conosceva la data, nome, cognome del medico che sarebbe andato in pensione? E allora, siccome che pensa al male si fa peccato, ma molte volte ci si azzecca, io penso che la volontà sia quella di andare più nel privato. Allora, sto zitto, non mi espongo, faccio finta di niente, però il privato cresce, anche se molti sono convenzionati con gli ospedali, non dico di no per carità, però è il pubblico poi dove viene il grande intervento, è là che lo fai, non fai di sicuro dal privato il grande intervento. Noi abbiamo queste cittadelle della salute, per carità bellissime, queste case comunità, ma sono veramente vuote perché mancano le figure. Come chiude il dottor Perilli, perché ormai siamo in chiusura, e come commenta quello che ho detto? Andando flash, tutto vero, nasce da due problemi sostanziali. Il primo è che abbiamo trasformato il medico di base dal medico di famiglia al medico certificatore, che non è la figura del medico di base. Sono sommersi da attività di certificazione alle quali non riescono veramente perché a star devo chiudere, dietro. dottor Perilli, purtroppo. Primo. E secondo, come ha detto lei, è stata completamente saltato il patto di salute. E il patto di salute non si ricostruisce aumentando i posti a medicina, si ricostruisce rivedendo l'impianto del nostro sistema sanitario. Chiarissimo, dottor Perilli, la ringrazio e la saluto, grazie di essere stato con noi, ma la inviterò ancora. Grazie anche alla dottoressa Narita Secchi, grazie di essere stata con noi, di aver dato dei numeri molto importanti. Adesso andiamo a pranzo con la proposta di Mirella. Insalata di arance. Solo in Italia vengono coltivate più di 20 varietà d'arance come frutta da tavola ed altrettante per spremuta. Le varietà a polpa rossa sembrano conservare pienamente le loro peculiari caratteristiche organolettiche solo quando coltivate in alcune limitate aree della Sicilia orientale. Ingredienti per 4 persone: 4 arance, 2 finocchi piccoli, 2 cipolle rosse, 80 grammi di olive nere denocciolate, un rametto di menta, olio extravergine di oliva, sale, pepe a mulinello.
tagliate al vivo le arance, dividendole a spicchi e privandole della buccia insieme alla pellicina trasparente che le riveste. Raccogliete in una ciotola il succo che si formerà durante l'operazione. Mondate i finocchi lavati, privandoli delle parti più dure, asciugateli e tagliateli a listarelle sottili. Tagliate a rondelle sottili le cipolle. Raccogliete gli ingredienti preparati in una ciotola. Unite le olive. Le foglioline di menta lavate. Un pizzico di sale, un pizzico di pepe a mulinello. Con una forchetta mescolate il succo delle arance con 3 cucchiai di olio. E condite l'insalata con l'emulsione preparata. Servite subito. E buon appetito!